Alléluia. Ah, j'aurais aimé parler l'italien. Vorrei parlare l'italiano. Buongiorno. Buongiorno, bonjour. Que le Seigneur te bénédica. Che il Signore vi benedica. C'est tout mon italien comme ça. Questo è tutto il mio italiano. Alléluia. Alleluia. Alors, je suis dans la joie d'être parmi vous ce matin. Sono felice di poter essere in mezzo a voi questa mattina. Chaque fois quand je viens ici, Ogni volta che vengo qui, et depuis fort longtemps, da molti anni, alors je sens que la présence de Dieu est là. sento che la presenza di Dio è qua. Et si je ne vais pas déranger, E se non voglio disturbare, senza disturbare, mais j'allais dire avancer un peu comme ça. J'aime parler. volevo chiedere a tutti Parce voi que se je potete vais venire descendere. un po' più vicino, perché so che qui sono a casa Si e ho vous la voulez libertà venir di devant, scendere un prendre po' les qua. chaises devant, voilà. Se potete prendere i posti Voilà. più avanti, Merci pour la gentillesse. grazie per On m'a l'obbedienza e la dit qu'en gentilezza. Italie, tout le monde est gentil. Et j'ai Bien. constaté cela. Mi hanno detto che in Italia siete tutti gentili e ho constatato questo. Alléluia. Alleluia. Voilà. Si vous pouvez avancer Voilà. encore. Coloro che possono venire qua davanti senza essere timidi, venite pure. Alléluia. Alleluia. Merci beaucoup. Grazie. Alors, je voudrais, avant de commencer avec le message, Prima di cominciare con il messaggio, dire merci à notre Dieu Tout-Puissant qui m'a conduit ici en Italie. voglio ringraziare il nostro Dio Onnipotente che mi ha condotto fino a qui in Italia. C'est par sa grâce que je suis là. E per la sua grazia che sono qui. Nous ne sommes absolument rien. Noi non siamo assolutamente niente. C'est Dieu qui est quelque chose. È Dio che è qualcuno. L'homme n'est rien. L'uomo non è niente. Merci beaucoup. Grazie. Merci à David et à son épouse. Grazie a Davide e sua moglie. Et ce sont des gens que j'aime beaucoup. Sono delle persone che io amo molto. Que Dieu bénisse en tout cas ce couple. Che Dio benedica questa coppia pastorale. Et la sœur de madame. La sorella, dov'è? qui a- Grazie. Voilà. Grâce. Lei è partita avec l'enfant. D'accord. Ok. Que Dieu vous Che bénisse. Dio vi benedica. Merci beaucoup. Grazie mille. Vous avez les salutations des Burkinabés, Avete le salutazioni dal Burkina Faso, de l'église des assemblées de Dieu du Burkina Faso. della Chiesa dell'Assemblea di Dio del Burkina Faso. Le président et tout le Presidente conseil vous saluent. E il Consiglio pastorale vi salutano. La région également vous salue. La regione, il presidente della regione vi trasmette il suo Soyez saluto. bénis au nom de Jésus. Siate benedetti nel nome di Gesù. Alleluia. Dieu a mis sur mon cœur un message. Nel mio cuore un messaggio. Je ne suis plus à présenter dans cette assemblée, vous me Credo che in connaissez questa depuis chiesa non ho bisogno près di de 10 ans. presentazione perché sono almeno 10 anni che passo qua a Un Carmagnola. message vrai, Un messaggio di verità, un message puissant, un messaggio potente, un message qui libère, un messaggio che libera, un message qui donne la vie. un messaggio che dà la vita. Alléluia. Alleluia. Et ce titre est intitulé comme suit: E il titolo di questo tema L'obéissance vaut mieux que les sacrifices. è l'obbedienza vale più che il sacrificio. Dieu, Dio, tout ce qu'il aime, quello che Dio ama, tout ce qu'il veut tutto quello che Dio dans vuole ma vie, della nostra dans ta vita, vie, nella tua vita, dans notre vie, nella vita di ognuno di noi, il préfère è l'obéissance. l'obbedienza. L'obéissance à sa parole. L'obbedienza alla sua parola. L'obéissance à sa parole. L'obbedienza alla sua Alléluia. parola. C'est Alleluia. ce que nous allons voir ce matin. Ed è ciò che vedremo questa mattina. Dieu recherche Dio cerca des femmes, delle donne, des hommes, degli uomini, des apôtres, degli apostoli, des docteurs, dei dottori, des prophètes, dei profeti, des évangélistes, degli evangelisti, des pasteurs dei pastori qui vont se soumettre che si à sa sottometteranno parole. alla Alléluia. sua parola. Alléluia. Alleluia. Dieu, Dio, lorsqu'il regarde, quando guarda, il cherche lui des cerca hommes et des femmes uomini e qui vont donne se soumettre à sa che parole. si sottometteranno alla sua parola. C'est bien de venir à l'église. È molto buono di venire C'est in bien chiesa. d'avoir un È ministère. buono di avere un ministero. C'est bien tout ça. E tutto questo è Mais ce que buono. Dieu veut Ma ciò che Dio cerca est que nous soyons réellement è che siamo des hommes veramente et des femmes uomini e qui donne vont marcher che camminano selon sa parole. secondo la sua parola. Alléluia. Alleluia. Gloire à toi, Jésus. Gloria a te, Et Gesù. vous êtes une église. E voi siete una chiesa
chiesa, Vous êtes une église. siete una chiesa, Vous vivez vivete selon la parole de Dieu. secondo la parola di Parce Dio. qu'il y a 10 ans, je venais ici, Perché in 10 anni che je vengo qui, revois des gens qui étaient là, vedo le qui stesse sont persone fidèles à la parole che de sono Dieu, fedeli alla parola di fidèles Dio, à l'homme de Dieu, fideli all'uomo David di e a Dio son e alla épouse. sua moglie. et que Dieu vous bénisse. Che Dio vi benedica. Vous êtes une église Siete una chiesa biblique. biblica. Ça, c'est important. Questo è molto importante. Il y a beaucoup d'églises. Ci sono molte chiese, Beaucoup d'églises dans le monde. molte chiese nel Je mondo. ne parle pas d'Italie seulement. Non parlo soltanto in Italia, Beaucoup d'églises au Burkina. anche in Burkina Faso, Beaucoup d'églises en Europe. in Europa, Beaucoup d'églises en Afrique. in Africa. Mais toutes les églises ne sont pas bibliques. Ma non tutte le chiese sono Mais bibliche. Ma voi Vous êtes une église biblique. siete una chiesa biblica. Alléluia. Alleluia. Que Dieu vous bénisse. Che Dio vi benedica. Alléluia. Alleluia. Oui. Sì. Et nous allons donc lire dans 1 Samuel 15. Leggeremo questo passaggio in 1 Samuele, 1 Samuel capitolo 15, 15, 22. versetto 22. 1 Samuel 15, 22. Ripeto, 1 Samuele 15, 22. Voilà, on va voir ce que ce passage nous dit. Leggeremo questo passaggio e vedremo ciò che la Bibbia ci dice al rispetto. Alors là, mon truc veut me lâcher, mais ça va aller. Il Voilà, mio c'est venu. tablet mi C'est sta un revenu. po'. Ok, solo un attimo. Alors, 1 Samuel 15, 22, 1 Samuele capitolo 15 versetto 22. qu'est-ce qui est dit? Cosa dice? Ah, est-ce que tu peux interpréter avec moi seulement ok. pour qu'on gagne? Ok. Alors, Samuel dit, Samuele disse: l'Éternel trouve-t-il du plaisir dans Tradisce les forse holocaustes l'Eterno et les gli sacrifices, olocausti e i sacrifici comme dans l'obéissance à la voix de come l'Éternel? l'ubbidire alla voce dell'Eterno? Voici, Ecco, l'obéissance vaut mieux que les sacrifices. l'obbedienza è migliore del Et sacrificio l'observation de sa parole vaut mieux que la graisse des béliers. e ascoltare attentamente è meglio del grasso dei montoni, Car la désobéissance est aussi coupable que la divination, poiché la ribellione è come il peccato di et la divinazione. résistance ne l'est pas moins que l'idolâtrie. L'ostinazione è come il culto agli idoli. Puisque tu as rejeté la parole de l'Éternel, Poiché hai rigettato la parola dell'Eterno, il te rejette aussi. anche lui ti ha rigettato. Alléluia. Alleluia, Alléluia. alleluia. Nous connaissons tous le roi Saül. Tutti conosciamo la storia del re Saul. Dans la parole de Dieu, Nella parola di Dio on parle de Saül. parliamo di Saul, Il a été le premier roi d'Israël. il primo re di Israele. Donc Saül, Saul, Dieu lui avait donné des recommandations. Dio gli aveva dato delle raccomandazioni. Première recommandation, Prima raccomandazione: Saül, Saul, vous irez en guerre avec Amalek. andrete in guerra contro Amalek Je vous donnerai la victoire. e io vi darò la vittoria. Mais Saül Ma Saul vouait tout à l'interdit. prendeva tutto ciò che Dio aveva interdetto. Tuez tout, tous les animaux tués. Gli animali erano tutti da Ne uccidere. laissez rien. Gli aveva detto Dio di non Je ne lasciare veux nulla. rien. Dio non voleva nulla degli Tuez Amalekiti. Aveva Lorsqu'ils detto di sont distruggere lorsqu'ils sont tutto. allés, Ma quando sono andati in battaglia, ils ont eu la victoire. hanno avuto la vittoria come Dio ha promesso. La victoire. La vittoria. Lorsqu'on se soumet Quando noi ci à la sottomettiamo parole de Dieu, alla parola di Dio, la victoire est pour nous. la vittoria è certa. Alléluia. Alleluia. La victoire La vittoria sera pour vous sarà per parce voi que vous êtes soumis. perché siete alla parola sottomessi di Dio. Alleluia. alla parola di Dio. Saül, Saul, après la guerre, dopo la guerra, il s'est laissé influencer par les hommes. si è lasciato influenzare dagli uomini. Un homme de Dieu, Un uomo di Dio, les hommes, gli uomini, les fidèles, i fedeli, peuvent détourner sa vision. possono distruggere la visione che Dio le ha dato. Dieu lui avait donné une parole, une Dio vision. gli aveva dato una visione e una raccomandazione. Et il a écouté Lui ha ascoltato ce que les gens ont dit au lieu d'écouter ciò Dieu. che uomini possono avergli detto e non ciò che Dio ha detto. Un homme de Dieu, Un uomo di Dio, une femme de Dieu, una donna di un Dio, enfant de Dieu un figlio di doit Dio écouter deve ce que Dieu ascoltare dit, ciò che mais Dio pas ce dice, que les hommes disent. non ciò che gli uomini Parce que dicono, les hommes peuvent t'égarer, perché gli uomini possono mais farti Dieu n'égare fallire, personne. ma Dio non ti potrà mai fare fallire. Alléluia. Alleluia. Les gens ont dit, Le persone hanno detto: ah, ah, tu vois, vedi, c'est gros bélier.
Vedi questi grossi montoni, Tu vois ces gros bœufs. vedi questi buoi, Prenons-les, prendiamoli, amenons-les, portiamoli da noi faisons des sacrifices e pour Dieu. facciamo degli sacrifici all'Eterno. Ce sont les gens qui ont dit, c'est pas Saül. Hein. Non è Saul che aveva preso questa decisione, Et sono gli uomini. Saül Saul a accepté. ha accettato questa Ils influenza ont amené les béliers, e hanno portato i montoni, ils ont amené les bœufs gli animali, i buoi, pour sacrifier pour Dieu. per sacrificarli all'Eterno. Et même le roi d'Amalek, Agar, Anche il re di Amalek, Agar, a été épargné. è stato preso, Ils ne l'ont pas tué. è stato risparmiato, non l'hanno ucciso. Et Dieu va dire, E Dio disse, non, no, Samuel Samuel, va voir Saül. vai a vedere Saul. Il a rejeté ma parole. Lui ha rigettato la mia Il parola, a mis de côté ma ha parole. messo da parte la mia parola. Non, Samuel, No, Samuele, je ne suis pas content. non sono d'accordo. Va Vai, ce Saül. vai da Saul. Et lorsqu'il est allé, E quando è andato, Samuel a entendu les bêlements des moutons. quando Samuele arrivò nella terra di Israele, ha sentito il rumore degli animali, Les mugissements des bœufs. i buoi che muggivano. Il a dit, pourquoi ça? E disse, perché questi rumori che sento? Pourquoi ces moutons? Perché gli animali sono qui? Pourquoi ces bœufs? Perché i buoi e i montoni sono qui? Saül va dire, le roi va dire, Il re disse, ah, ce sont les gens. il re disse ai profeti e alle persone, Les gens m'ont dit mi d'amener hanno detto di prendere questi animali. tout ça ici. E ogni persona qui, Nous allons les sacrifier. abbiamo detto che li avremmo sacrificati all'Eterno. Ce sont des béliers qui ont beaucoup de graisse. Sono dei montoni con molto grasso, Ce sont des bœufs qui ont beaucoup de graisse. buoi molto bene di salute. Et Dieu va dire, E Dio disse, moi, io preferisco l'obéissance l'obbedienza pour sacrifice. al sacrificio. Samuel Samuele, dit à Saül, di a Saul, puisqu'il a rejeté ma parole, visto che ha rigettato je la le mia parola, rejette aujourd'hui. io lo rigetto come re oggi. Alléluia. Alleluia. Pour ne pas être rejeté par Dieu, Per non essere rigettato da Dio, marche selon sa parole. cammina secondo la sua parola. Qu'est-ce que Dieu t'a dit? Cosa ti ha detto Dio? Les hommes peuvent changer ta vision. Gli uomini possono cambiare la tua visione. Moïse, Mosè dans le désert, nel deserto, ce sont les hommes sono gli uomini qui ont changé la vision. che hanno cambiato la Et visione. Moïse n'est pas entré à Canaan Mosè non è à entrato a cause Canaan des hommes. a Alléluia. causa degli uomini. Dieu a dit à Moïse, Dio disse a Mosè, parle au rocher. parla alla roccia. Et les gens étaient là. Le persone che erano lì Ils ont persécuté Moïse. hanno perseguitato Ils ont Mosè, dit non, Ils non, ont dit soit non. pourquoi. Et ils ont mal parlé. hanno parlato male di E tante Moïse, situazioni. E Mosè, sous la colère, nella collera, a nella rabbia, frappé le rocher. ha colpito la roccia. Et Dieu a dit, E ah Dio bon? disse, ah sì? Ah bon? Ah sì? Tu ne m'as pas écouté. Quindi tu non mi hai Tu as mis de ascoltato. côté ma Hai parole. messo da parte la Tu mia as rejeté parola. ma parole. Hai rigettato Tu la as mia frappé parola. au rocher. Hai colpito la roccia. Tu n'entreras pas à Canaan. Tu non entrerai nella terra promessa. Écoutez, Ascoltate, c'est bien de se faire appeler chrétien. è buono farsi chiamare cristiani. C'est bien È buono d'être baptisé. di essere battezzati. C'est bien È buono d'être dans une di église. essere in una chiesa. C'est bien. È buono. C'est bien tout ça. Tutto questo è buono. Mais c'est encore bien Ma è ancora meglio d'obéir di obbedire à la parole de alla Dieu. parola di Dio. Alleluia. Vous savez, Sapete, les dons, i doni, nos dons i spirituels, nostri doni spirituali, les ministères dont nous avons i ministeri che noi abbiamo ne vont jamais nous amener au ciel. non ci porteranno mai al regno dei cieli. Jamais, jamais, jamais. Mai. Ce qui va nous amener au ciel, Ciò che ci porterà in cielo, l'obéissance à la parole de l'obbedienza Dieu. alla parola di Alleluia. Dio. Alleluia. Mais vous êtes une église Ma voi qui siete una qui chiesa marche che et cammina qui obéit. e che obbedisce alla parola di Dio. alla parola di Dio. Alléluia. Alleluia. Quand je suis arrivé ici, Quando sono arrivato qui, j'ai vu que c'est une grande salle. ho visto che è una sala grande. Ouais. Sì, Vous grandissez state crescendo spirituellement spiritualmente, et physiquement anche et fisicamente même matériellement.
e anche materialmente. Dieu est avec vous. Dio Alléluia. è qui con voi. Dieu est avec vous. Dio è con voi. Donc, Dieu va donc rejeter Saül. Quindi Dio rigettò Saul. Saül est mis de côté. Saul è stato messo da parte. Puisqu'il a été rejeté. Perché è stato rigettato. Si l'Esprit de Dieu te quitte, E se lo Spirito di Dio ti rigetta e va via, c'est fini pour toi. è finita per te. Dieu va dire, Dio dirà: Samuel, Samuele, va oindre un jeune homme, vai a ungere un giovane uomo, David. Davide. Et il est allé, E lui è andato, il a oint David. ha unto Davide. David devait être roi. David doveva essere re. C'est lui le roi. Lui era il Il va prossimo re remplacer Saül. che avrebbe rimpiazzato Saul. L'Esprit de Dieu Lo Spirito di Dio avait quitté Saül. era uscito da Saul, lo aveva C'est abbandonato. fini, c'est fini. Era finita, l'aveva Et abbandonato. Saül Saul est devenu un tueur, è diventato un assassino, un meurtrier, un assassino, un jaloux. un geloso. Il était jaloux de David. Era geloso di Davide. Quand l'Esprit de Dieu te quitte, Quando lo Spirito di Dio ti abbandona, qui que tu sois, chiunque tu sia, grand homme de Dieu, grande uomo di Dio, jeune homme, giovane uomo, grande dame de Dieu, grande donna di Dio, président presidente de dénomination, di qualsiasi ministero, président de quoi que ce soit, presidente di si qualsiasi cosa, l'Esprit de Dieu te quitte, se lo Spirito di Dio ti tu abbandona, deviendras un meurtrier. tu diventerai un Tu assassino, deviendras un menteur. diventerai un bugiardo, Tu deviendras un jaloux. diventerai un invidioso. Quand l'Esprit de Dieu est parti, Quando lo Spirito di Dio ti abbandona, les démons sont venus. i demoni sono venuti. Chez David, Saül, E pardon. da Saul sono venuti a tormentare Il a Saul. fallu parfois que David vienne jouer de E la aveva harpe bisogno che Davide veniva con l'arpa pour chasser les démons. per cacciare questi demoni. Saül est devenu un tueur. Saul era diventato un assassino. Il a pourchassé David dans E le ha désert. perseguito Davide. Il voulait tuer David Voleva uccidere parce que Davide l'Esprit de Dieu est parti. perché lo Spirito di Dio l'aveva Lorsque abbandonato. l'Esprit de Dieu quitte un Quando homme, lo Spirito di Dio ti cet abbandona, homme devient meurtrier. diventi un assassino. C'est fini. È finita per te. Saül Saul était toujours roi. era sempre re. Il était toujours le roi d'Israël. Era sempre il re di Israele. Mais Dieu n'était pas avec Ma lui. Dio non era più con Il lui. y a des hommes de Dieu. Ci sono uomini di Il y Dio. a des femmes de Dieu. Sono donne di Il y a Dio. des enfants de Dieu Sono figli qui di Dio. peuvent faire des choses pour Dieu. Che possono fare Ils tante peuvent cose parler per pour Dio. Dieu. Possono Mais parlare Dieu da parte n'est di plus Dio. avec eux. Ma Dio non è più con Parce que loro. tout simplement, Perché semplicemente son esprit est parti. lo Spirito di Dio li ha abbandonati. Soyons vrais. Dobbiamo essere veri. Notre Dieu, Il nostro Dio, notre Seigneur, il nostro Signore, Jésus-Christ, Gesù Cristo, était vrai. è vero. Il est vrai. Lui è vero. Il est la vérité. Lui è la verità. Il est la parole. Lui è la parola. Soyons également Dobbiamo essere uguali. Vrai. Dobbiamo essere veri. Soyons vrais. Dobbiamo Alléluia. essere veri. Alleluia. Soyons vrais. Dobbiamo essere veri. Donc Saül Quindi Saul va commencer à attaquer David. iniziò ad attaccare Davide. Ouais. Sì. David va fuir. Davide ha dovuto fuggire Saül va partir avec son armée e Saul lo inseguiva con il suo esercito pour chercher David. per cercare di trovare Chercher Davide à tuer David. e ucciderlo. D'abord, il y a eu la première jalousie. Prima di tutto è stato gelosia. David a tué 10 000 personnes. Davide aveva ucciso un esercito Et di les 10.000 femmes uomini ont chanté et Saül 1000. e ci fu un cantico da parte delle donne di Israele che diceva Saul ne ha uccisi 1.000 ma Davide 10.000 Et la jalousie est venue. e la gelosia Est-ce prese que- posto nel est-ce que suo ce cuore. matin, E questa mattina tu ne fais pas la jalousie? non devi avere gelosia. Non. No, Alléluia. alleluia. La jalousie, La ce gelosia n'est pas pour un enfant de Dieu. non è per un figlio di Dio. Non, non, non. No, no. David a souffert Davide ha sofferto molto dans le désert. nel deserto. Il a souffert. Ha sofferto molto. Et lorsque Saül est mort, E quando Saul morì, il est revenu. lui ritornò. Écoutez ce matin. Ascoltate questa mattina. Dieu te parle. Dio ti parla. Qu'est-ce que Dieu t'a dit de faire? Cosa ti ha detto di fare? Qu'est-ce que Dieu t'a dit d'abandonner? Cosa che Dio ti ha chiesto di abbandonare? Qu'est-ce qu'il t'a dit d'abandonner? Cosa ti ha chiesto di abbandonare? Qu'est-ce qu'il t'a dit de ne pas faire? Cosa ti ha detto di non fare più?
Fais ce que Dieu te dit. Fai ciò che Dio ti dice. Fais ce qu'il te dit exactement. Fai esattamente ciò che Dio ti dice. Les sacrifices, Il sacrificio aujourd'hui, oggi c'est les efforts. sono gli sforzi che possiamo On fare peut venir à per l'église. venire in chiesa. Actuellement, il fait un peu frais. Attualmente magari non fa ancora Sous tanto le froid, on caldo. peut venir. Magari in inverno nel freddo Sur vieni la glace, on peut e venir sul ghiaccio puoi en scivolare. glissant. È ghiacciato il Ce sont des pavimento. sacrifices. E quindi tu fai il sacrificio di Mais venire. Dieu veut encore Ma Dio vuole ancora di più. que nous lui soyons obéissants. Vuole che gli siamo ubbidienti. Alléluia. Alleluia. Alléluia. Alleluia. Et Dieu, E Dio, lorsqu'il verra quando Lui votre vedrà obéissance, la vostra ton ubbidienza, obéissance, la tua il est obbedienza, prêt Lui è pour pronto opérer un per miracle. operare un Et le Seigneur, miracolo. c'est certain E il Signore qu'il va certamente opérer opererà des miracles dei dans miracoli cette in église. questa chiesa. Alléluia. Alleluia. Il n'y aura plus de chaise vide ici. Non ci sarà sala vuota qui. Il n'y aura plus de chaise vide ici. Non ci sarà una sala Le vuota. Seigneur va permettre Il Signore que des permetterà femmes et des hommes viennent che remplir les uomini e chaise. donne vengano a riempire Au questo nome di luogo. Gesù Cristo. Nel nome Alleluia. di Gesù Cristo. Oui, Alleluia. Sì, oui. sì. Alléluia. Alleluia. Ah, en Italie, In Italia vous êtes un peuple qui adore, qui loue Dieu, siete un popolo che loda e adora et qui Dio acclame Dieu. e che acclama il Signore. En Suisse, lorsqu'on prêche, In Svizzera molte volte quando il n'y a même predico pas d'acclamation c'è pour le Seigneur. freddezza, a volte non applaudono Mais neanche. en Italie, Ma in Italia oh, tout le monde tutti acclame le roi des sono rois. caldi per acclamare il re dei re. Alléluia. Alleluia. Alléluia. Alleluia. Merci Seigneur. Grazie Signore. Actuellement, Ora au Burkina, in Burkina ils Faso sont en train de vous suivre. ci stanno seguendo la live. Ils vous suivent en direct Ci aussi. stanno seguendo dalla mia chiesa in Burkina Ils sont Faso. en train de suivre David. Stanno seguendo la Ils pagina, sont en il train de vous canale della regarder au chiesa Burkina en direct. e seguono il canale della vostra chiesa in diretta Alléluia. dal Burkina Que la Faso. grâce de Dieu vous Che accompagne. la grazia di Dio vi accompagna. Alléluia. L'obéissance. L'obbedienza. L'obéissance apporte beaucoup de bénédictions. L'obbedienza porta tante Celui benedizioni. qui obéit à Dieu, Colui che obbedisce a il Dio est protégé. è protetto. La Bible dit, La Bibbia dice dans Psaume 34:8, in Salmi 34, que l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui l'angelo craignent Dieu. dell'Eterno accampa attorno a chi teme il suo nome. Si tu crains Dieu, Se tu temi Dio si tu l'obéis, e se gli ubbidisci, Dieu va permettre Dio que permetterà son ange campe autour de che ta il suo maison. angelo accampi attorno alla Dieu tua va casa. te garder. Dio ti Il custodirà, va te ti protéger. proteggerà, Quelle que soit la situation, qualsiasi sia la même si situazione, tu traverses des temps difficiles, anche se attraversi tempi Dieu difficili, interviendra Dio et interverrà tu vas enfanter. e tu Alléluia. partorirai spiritualmente. Voilà, ici on acclame. Così acclamiamo l'Eterno. J'aime les Italiens. Amo gli italiani, Parce que quand on parle d'enfants, perché quando parliamo di cose en Suisse, spirituali che eux, devono ils venire, n'applaudissent pas. molte volte in Svizzera non Mais applaudiscono vous, vous neanche, acclamez le ma voi Seigneur. avete acclamato il Signore. Merci beaucoup. Grazie per questo. Tu auras des enfants. Ci saranno figli, Oui, oui. sì, Après le mariage, dopo il Dieu matrimonio. te donnera des Molte enfants. persone che si sposeranno Au dopo nom il de Jésus matrimonio Christ. arriveranno dei figli. L'ange de l'Éternel L'angelo campe dell'Eterno autour accampa de tous ceux qui intorno craignent Dieu. di tutti coloro che temono il suo nome. La main de Dieu La mano di Dio sera sur votre maison, sarà sulla tua casa, sur tes enfants, sui tuoi figli, sur ta famille, sulla tua sur famiglia, ta femme. sulla tua moglie, ton mari. sul tuo marito. L'ange de l'Éternel L'angelo va camper dell'Eterno autour accamperà de tous ceux intorno qui craignent di l'Éternel. tutti coloro che temono l'Eterno. Voici déjà une conséquence positive Questa de è l'obéissance una à la parole de conseguenza Dieu. positiva dell'ubbidienza alla parola di Dio. Alléluia. Alleluia. Deuxièmement, Secondo, celui qui obéit colui che ubbidisce est béni. è benedetto. La bénédiction, La ce benedizione n'est pas la prière seulement qui donne non è ça. soltanto la preghiera che ti porta alla Non, benedizione. la bénédiction La benedizione vient viene après l'obéissance. dopo l'ubbidienza. Si tu choisis, Se tu scegli, David, votre pasteur, Davide come il vostro pastore, a choisi d'obéir à ha l'Éternel. scelto di obbedire all'Eterno Et Dieu e Dio permettra permetterà que la bénédiction che la benedizione le pourchasse. lo segua. L'obéissance ouvre des portes. L'obbedienza apre delle porte. Regardez la porte ici.
Vedete la porta qui? Elle est fermée. Hein. È chiusa. L'obéissance L'obbedienza va venir verrà ouvrir les portes pour David. e aprirà le porte per Davide. L'obéissance L'obbedienza ouvre la porte. aprirà le porte. Ouvre les portes. Aprirà le porte. L'obéissance. L'obbedienza, Alléluia. alleluia. Ouvre des portes. L'obbedienza apre delle porte. Alléluia. Alleluia. Cette église, Questa les chiesa, portes seront ouvertes in questa chiesa le porte saranno parce aperte qu'elle est obéissante, perché l'obbedienza, parce qu'elle est soumise à la parole de Dieu. perché siete sottomessi alla parola di Dio. Dio. Dieu ne fait rien sans sa parole. Non fa nulla al di fuori della sua Le parola. monde, tout ce qu'on voit, Nel mondo tutto ciò tout che a été vediamo, créé tutto è stato par creato sa parole. attraverso la sua Dieu parola. veille sur sa parole. Lui veglia affinché essa si Il veille compia. sur sa parole. Lui veglia sulla sua Il a dit à parola. Pierre, Ha detto a Pietro, Pietro, vous avez travaillé toute la nuit. avete lavorato tutta la Vous n'avez notte, eu aucun poisson. non avete pescato nulla. Pierre, Vieni, avance vai di dans nuovo les sulla eaux barca, profondes entra nelle et acque, jette le filet. getta le tue reti. Pierre a obéi. Pietro ubbidì, Pierre a dit, ha detto, sur ta parole, sulla tua parola je jetterai le filet. io getto le Et reti. lorsqu'il est allé dans E les eaux quando profondes, gettò le reti nelle acque, quand il a jeté le filet, quando ha gettato la rete, alléluia, Alléluia. il a eu beaucoup de sono poissons. stati molti pesci. L'obéissance L'obbedienza ouvre des portes. apre delle Ouvre porte, des portes. apre delle Alléluia. porte. Alleluia. L'obéissance L'obbedienza ouvre des portes. apre Et delle les portes porte. seront ouvertes devant toi, ma soeur. Sorella, le Le porte porte seront saranno ouvertes aperte devant davanti toi, a mon te, frère. davanti a te, fratello. Alleluia. Alleluia. C'est simple. È semplice. Quand j'ai compris Quando comprendiamo qu'il faut se soumettre à la che parole de Dieu, bisogna sottomettersi alla parola di Dio, vite, vite, veloce, veloce, je me suis rangé. io mi sono disposto. Ça veut dire que j'ai tout fait pour être dans la parole. Ho fatto ogni cosa per essere disposto a obbedire alla parola. Et les portes s'ouvrent d'elles-mêmes. E le porte si aprono da sole. Revenons Riveniamo aujourd'hui. oggi. Revenons à la parole de Dieu. Dobbiamo ritornare alla parola di Dio. Lisons la parole de Dieu. Leggiamo la parola di Dio. Méditons cette parole. Meditiamo questa parola. Faisons ce qu'elle nous dit de faire. E quello che Dio ci dice C'est di fare là è lì. que nous serons bénis. È lì che saremo Bénis benedetti. sur le plan spirituel. Sul piano spirituale, Sur le plan spirituel. piano materiale, La bénédiction, la benedizione. c'est quoi? Cos'è? C'est avoir l'Esprit de Dieu en nous. È avere lo Spirito di Dio che ci accompagna. Comme David. Come Davide. C'est pouvoir parler de Dieu. E poter parlare di Dio. Évangéliser comme David. Evangelizzare come Ça, Davide. c'est la bénédiction spirituelle. Questa è la vera benedizione spirituale. Prier pour les malades. Pregare per i Et malati. les malades sont E i guéris. malati sono guariti. C'est chasser les démons. Cacciare i demoni. Ça, c'est la bénédiction Questa è la spirituelle. vera C'est benedizione. prier pour les femmes qui attendent d'avoir des bébés. Pregare per donne che sono sterili. Et puis, Dieu va leur accorder des enfants. E Dio gli concederà Ça, figli. c'est la bénédiction. Questa è la benedizione Et di Dio. après, E dopo, le reste, il resto, cherchez premièrement cercate mon primamente royaume, il mio la regno, justice de la Dieu. giustizia. Et le reste Il resto nous sera donné. il resto ci sarà Alléluia. concesso. Alléluia. Alleluia. Alléluia. Alleluia. Marchons Camminiamo selon la parole de secondo Dieu. la parola di Dio. Selon la parole de Dieu. Secondo la parola di Dio. Nous sommes bénis. E allora saremo Et les portes benedetti. seront ouvertes. Le porte si apriranno. Je sens Io sento que des portes seront ouvertes pour cette assemblée. che porte saranno aperte in questa chiesa. Il faut noter. Potete segnarvelo. Notez. No, segnatevelo. Ça vient. Sta arrivando. Dieu Dio veut qu'il y ait beaucoup de personnes. vuole che molte persone vengano in questa assemblea. Dio Dio peut travailler vuole lavorare avec un petit nombre. con un piccolo numero. Un petit nombre. Un piccolo numero. Dieu cherche Dio cerca notre cœur. il nostro cuore. Qu'il soit entier à lui. Che sia interamente a Lui. Alléluia. Alleluia. On va avancer parce qu'on va prier. Andremo avanti per poi arrivare a pregare. On va prier. Pregheremo. Alléluia. Alleluia. Celui qui obéit à Dieu Colui che obbedisce a Dio connaîtra un miracle dans sa vie. conoscerà un miracolo nella sua vita. C'est dans Matthieu 14, 25 à 29. In Matteo 14, 25 a 29. Il s'agit de cette femme qui perdait son sang. Parla di questa donna che aveva un flusso di sangue, una perdita. 12 ans. 12 anni. 12 ans. 12 anni Elle perdait le sang. che perdeva sangue. C'est pas facile. Hein? Non è facile. Malade.
malata. Ouais. Sì. Et puis, E poi on va le lire. Hein. leggeremo. Et elle a dit, je vais aller simplement toucher le pan de la robe de Jésus. Andrò soltanto a toccare il lembo delle sue vesti. Je lis en italien. Voilà. Matthieu 14, 25 à 29. Matteo 14, capitolo 14, versetto 25 a 29. Alla quarta vigilia della notte, Gesù andò verso di loro camminando sul mare. I discepoli, vedendolo camminare sul mare, si turbarono e dissero: è un fantasma, e si misero a gridare dalla paura. Ma subito Gesù parlò loro dicendo: rassicuratevi, sono io, non temete. E Pietro rispondendo gli disse: Signore, se sei tu, comandami di venire da te sulle acque. C'est bon. Va bene così. Il ne s'agit pas de la femme, c'est bien de lire. Hein. Parfois, il faut lire au lieu de... Ok. A Voilà. volte è bene di leggere. Les disciples de Jésus I discepoli di Gesù étaient dans la barque. erano sulla barca. Et c'était la nuit. Era notte, Presque 18 heures, c'était magari sombre. verso le 18, quando era già Et quelqu'un scuro. marchait dans les eaux, Vedevano sur les qualcuno eaux, che camminava sulle acque in loro sur les eaux, direzione. et venait vers la barque. Andava verso la loro barca. Les disciples ont eu peur. Hanno avuto paura. Ils ont dit, Hanno detto: ouais, un fantôme. un fantasma. Un fantôme. Un fantasma. Ce n'était pas un Ma fantôme. non era un fantasma. Généralement, on voit les fantômes, les démons partout. Noi vediamo generalmente dappertutto spiriti maligni, demoni. On voit les sorciers partout. Vediamo stregoni dappertutto. Non, No, ça ne doit pas être ainsi. non deve essere così. Nous avons Jésus en nous. Noi abbiamo Gesù in Nous noi. avons la puissance de Dieu en Abbiamo nous. la potenza di Dio in Alleluia. noi. Alleluia. Et Jésus va dire, E Gesù disse: non, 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 c'est moi. no, sono io. C'est moi. Sono io. Ce n'est pas un fantôme. Non sono un fantasma. Il a dit, Ha detto. Pierre a dit, Pietro si disse: c'est toi, se sei tu, permets que je vienne vers toi. comandami di venire verso di te. Alors, Allora Jésus va lui dire, viens, Gesù gli disse: vieni, viens. vieni. Et Pierre a commencé, E Pietro iniziò, il est sorti du bateau uscì dalla barca et il a commencé e ha à iniziato a camminare sulle acque. marcher sur les eaux, Camminava sulle comme acque Jésus. come Gesù, Parce que tout simplement, il a semplicemente obéi à la perché ha parole de Dieu. obbedito alla parola di Dio. Quand Dieu dit viens, Quando Dio dice vieni, il a obéi. lui ha obbedito, Il est parti. è andato. Dieu a dit à David, Dio disse a Davide: viens me suivre. vieni e seguimi. David a tout abandonné. Davide ha abbandonato ogni cosa. David a tout laissé. Davide ha lasciato ogni cosa. Qui il était, E chi era lui? il est venu à Christ. È venuto a Cristo Il ne regrette pas. e non torna indietro. Alléluia. Alleluia. Alléluia. Alleluia. Le miracle Il miracolo. s'est produit. C'est produit. Il miracolo è prodotto. Pierre Pietro a marché sur les eaux. ha camminato sulle acque. Et je dis ce matin au nom de E Jésus, voglio dire questa mattina nel nome di Gesù: si tu obéis à la parole de se Dieu, tu ubbidisci alla parola di Dio, quel que soit le mal qui te dérange, qualsiasi sia la tua quel tormenta, que soit le nom de la maladie, qualsiasi malattia il Dieu suo nome, fera un miracle Dio dans ta farà vie. un miracolo nella tua vita. Dieu fera un miracle Dio dans può ta fare vie. un miracolo nella tua vita. Dieu va te guérir. Dio ti può guarire. Quelle que soit la situation familiale. Qualsiasi la situazione Si tu familiare, traverses des moments difficiles dans ta famille, se attraversi momenti difficili nella Dieu va famiglia, intervenir dans Dio ta può famille. intervenire nella tua Dieu va famiglia. régler toute Dio può situation dans ta regolare famille. ogni situazione Dans nella la tua vie de famiglia, tes enfants. nella vita dei tuoi Dieu va figli, intervenir Dio dans interverrà la vie de tes nella enfants, vita dei tuoi dans figli, la vie de ton mari, nella vita di tuo dans la marito, vie de ta femme. nella vita di tua moglie. Lorsque tu te soumettras Quando ti à la sottometterai parole de Dieu, alla parola di Dieu Dio, va intervenir. Dio interverrà. Dio Dio ne peut pas rester insensible non può rimanere insensibile lorsqu'on est soumis à sa parole. quando siamo sottomessi alla sua parola. Il fait quelque chose. Lui fa qualcosa. Il fait quelque Lui chose. fa qualcosa. Toro. Veloce, veloce. Quelque chose sera fait. Qualcosa lui farà. Alléluia. Alleluia. Alléluia. Alleluia. Les médecins, I medici, les hommes, gli uomini, tout le monde peut parler. qualsiasi persona può dire qualsiasi Tout cosa. le monde peut parler. Possono Les parlare. médecins peuvent I parler. medici possono Les parlare. grands docteurs peuvent Il parler. grande dottore può Mais parlare. Dieu Ma Dio a la seule parole.
è l'unico che ha l'ultima sur ta parola vie au nom de Jésus. sulla tua vita nel nome Au di nom de Gesù. Jésus. Nel nome di Si tu Gesù. vis Se tu vivi selon la parole de Dieu, secondo la parola di Dio, si tu acceptes, se accetti si tu mets de côté le péché, e metti da parte si tu qualsiasi cosa rejettes le péché e rigetti il et tu peccato vis selon la e parole de vivi Dieu, secondo la parola di un Dio, miracle un miracolo sera fait dans ta vie. sarà prodotto nella tua vita. Alleluia. Alleluia. C'est ça Dieu. È questo Dio. Alléluia. Alleluia. Merci Seigneur. Grazie Signore. Lorsqu'on obéit à sa parole, Quando obbediamo alla sua parola, on est élevé. sì, lui ci innalza. Genèse 41, 40 à 44, il s'agit de Joseph qui a été élevé. La Bibbia in Genesi 40, 41, Genesi 41, capitolo 41 dal versetto 40 a 44, Joseph ci parla di Giuseppe obéissait che obbediva à son grand Dieu. al suo grande Dio. Il n'avait pas son papa, Jacob là-bas. Suo padre Giacobbe non era con lui in Il n'avait Egitto. pas ses frères en I Égypte. suoi fratelli non erano con lui Il in était Egitto. seul, Era da solo, mais il était obéissant à la ma era Torah. ubbidiente alla Torah. Ouais. Sì, Quand la femme de Potiphar lui a quando dit, la donna di Potifar gli disse: couche avec moi, sdraiati con me, personne n'était là. vieni a letto con me. Personne ne voyait. Nessuno poteva vederli. Personne. Nessuno. David n'était pas là-bas. Davide non era lì. Ah, moi-même, je n'étais Io pas non là. ero lì. Mais Joseph a dit, Ma Giuseppe disse: non, no, comment ferais-je un aussi si grand péché? come potrei commettere un grande peccato così? Je ne ferai pas ça. Non lo farò. Et il a refusé. E ha rifiutato. La femme de Potiphar, La donna di Potifar, lorsque David et Joseph voulaient courir, quando Giuseppe voleva scappare, la femme de Potiphar la donna di Potifar lui a arraché la tenue comme ça. ha tenuto la sua veste Et David a couru, e Giuseppe ha corso corps nu. a corpo nudo. Il avait seulement son slip. Aveva solo le sue Già- mutande perché Giuseppe ha corso come la sua veste si è Giuseppe ha strappata fui. e lui è fuggito. Alléluia. Alleluia. La Bible dit, E la Bibbia dice: fuyez l'impudicité, fuggite dal peccato, fuyez le péché d'adultère. fuggite dal peccato dell'adulterio. Il faut fuir. Dovete fuggire dall'apparenza del male. Giuseppe è scappato. Joseph a fui. Giuseppe è scappato. Alléluia, merci. Alleluia. Il a fui. È fuggito. Et après, E dopo on l'a amené en prison. l'hanno portato in prigione. Sì. Écoutez, Ascoltate, si tu obéis se tu à la obbedisci parole de Dieu, alla parola di on Dio, va t'amener en prison. ti porteranno anche in prigione. Dieu sera en prison avec toi. Ma Dio sarà lì nella prigione con te. Il sera en prison avec Lui toi. sarà lì con te. Oui. Sì. Alléluia. Alleluia. Si tu obéis à sa parole, Se obbedisci alla sua parola, lorsque tu traverseras les eaux, quando attraverserai le acque, l'eau ne va jamais te submerger. l'acqua non ti sommergerà. Non. No. Ésaïe 43. Isaia Dieu 43, Dio dice: Lorsque tu traverseras les quando eaux, camminerai sulle acque, les eaux ne vont jamais le te acque non ti submerger. affonderanno, non immergerai. Lorsque tu traverseras le feu, Quando camminerai sul fuoco, le feu ne va pas te il consumer. fuoco non ti consumerà, Parce que tu obéis à ma parole. perché tu obbedisci alla mia Parce parola, que tu es avec moi. perché tu sei con me. Alléluia. Alleluia. Ah, je vais revenir en Italie ici. Ritornerò ancora in Italia, Parce que vous savez acclamer le perché Seigneur. voi sapete rendere Je vais onore a revenir en Dio. Italie ici. Ritornerò ancora, Vous savez acclamer le Seigneur. perché mi piace come acclamate il Re dei Re. Alleluia. Alleluia. Merci Seigneur. Grazie Signore. Dieu Dio te regarde ce matin. ti guarda questa mattina. Il te regarde ce matin. Ti guarda questa Est-ce que tu mattina es soumis à ma parole? e chiede: sei sottomesso Est-ce alla que tu mia vis parola? selon ma parole? Vivi secondo la mia parola. Il est prêt. È pronto, Il est prêt. è pronto. Sa bénédiction est La prête. sua benedizione è così, Le sopra. miracle est prêt. Pronto, il miracolo è pronto. Il te regarde. E lui ti sta guardando Est-ce que questa tu es mattina soumis? e ti sta chiedendo: sei Le sottomesso? miracle est là. Il miracolo è lì, Le miracle est suspendu. è sospeso. Je vais prendre un exemple. Voglio prendere un esempio L'exemple sur quelqu'un. su qualcuno. Le frère de... Voilà, viens. Vieni, Scarpino. À Carpino. Scarpino, giusto? Ah, toi tu es fidèle. Hein? Tu sei fedele. Tu es fidèle. Tu sei fedele. Le miracle. Il miracolo, Voilà. Le miracle de il Dieu miracolo di Dio est suspendu sur lui. è sospeso così sopra di te Il attend seulement e sta soltanto qu'il aspettando fasse la volonté de Dieu. che lui faccia la volontà di Dio. Voilà.
voilà. Ça descend. Ed è così che fa il miracolo. descend. Si avvicina. Il voit le cœur de Si avvicina perché vede il cuore di il voit le Scarpino. cœur, il voit le cœur de Carpino. E vede il cuore del Messie Scarpino. La main était haute. La Regarde, mano prima regarde, era alto, Carpino, il miracolo regarde, prima era Carpino. alto. Guarda bene, fratello. Carpino, regarde. C'est Il haut. miracolo prima era in alto. Et Dieu est en train de faire comme ça. Ma Dio lo sta avvicinando a Parce que te. tu obéis. Perché sei fedele e obbedisci. E sempre si avvicina di più. Fino a che non Alleluia. arriva a te. Alleluia. Alléluia. Alleluia. C'est ce que Dieu veut voir. È questo ciò che Dio vuole Pour vedere. Dieu, Per Dio. il est le Dieu de miracles. Lui è Dio di miracoli. Dieu de bénédiction. È Dio di En benedizione. dehors de Jésus, il n'y a plus d'autre Al di bénédiction. fuori di Gesù Cristo non ci sono Celui qui benedizioni. est l'auteur de la Lui bénédiction, è l'autore della l'auteur des benedizione. miracles, c'est Jésus. L'autore dei miracoli è Gesù. Il t'attend, il te regarde. Lui ti sta aspettando e ti guarda. Est-ce que tu es prêt? Sei pronto? Tu es prêt Sei pronto? que le miracle Che il miracolo s'accomplisse dans ta vie au si nom de adempia Jésus. nelle vostre vite nel nome di Gesù. Alleluia. Alléluia. Alleluia. Oui. Sì, David, Davide, que le miracle che il se miracolo produit dans cette si assemblée. produca nella vostra assemblea. Oui. Sì, Que l'huile de guérison che l'olio della guarigione soit répandue dans cette salle. sia su questa sala. La guérison, Sia spanto su questa la sala. délivrance La guarigione, la liberazione dans cette salle. in questa sala. Alléluia. Alleluia. Je ne serai pas long. Non sarò lungo questa mattina. Je veux dire quelque chose encore. Voglio solo dire ancora Et qualcosa. puis ne pas être long parce que ce n'est pas en Afrique. E poi non rimanere troppo lungo Mais perché non comme les siamo Italiens da aiment noi in Jésus, Africa. Ma come amate Gesù, Ah, je suis à l'aise. allora sono Vous tranquillo. voyez, je prêche Vedete che mi sento comme libero. si j'étais au Burkina Sto Faso. predicando come se fossi a casa mia in Je Burkina peux même Faso. danser. Posso anche ballare qui. Ouais, ouais, ouais. Sì, posso anche Comme au ballare Burkina per Faso. l'Eterno. Voilà. Perché riconosco Oh, l'atmosfera. il faut parfois filmer ceux qui applaudissent. E, Il faut parfois filmer ceux qui applaudissent. e lui passa in mezzo a tutti coloro che lo acclamano. Il faut prendre seulement voilà, les gens qui filment, Voilà. qui applaudissent. Le persone Alléluia. che applaudiscono. Et je peux danser comme au Burkina. E posso anche ballare come a casa mia in Burkina. Alleluia. Alleluia. La vérité de la parole de La Dieu. verità è la parola di Dio. Alléluia. Merci. Grazie, potete sedervi. Si j'ai accepté Se accettavo, venir ici, se ho accettato di venire qui, premièrement, primamente Dieu le veut. Dio lo ha voluto. Deuxièmement, Secondo, parce que David et son épouse, perché Davide e sua moglie, ils aiment Dieu. loro amano Dio. Et l'époux de David, La moglie di je Davide. ne suis pas un homme qui consacre des gens. Non sono un uomo che consacra tanto, Je n'ai pas ce pouvoir. non ho questo potere, Mais elle est pasteur. ma lei ha un ministero pastorale. Dieu l'utilise. Dio la utilizza, Dieu l'utilise puissamment. la utilizza potentemente. Oui, oui. Quand on dit que Dieu utilise quelqu'un puissamment, c'est pas quand les gens tombent. Non, non, c'est pas quand. Voilà, Quando c'est dicono bien. che Dio utilizza Sì. potentemente qualcuno non è perché cade per Voilà, terra. lui, il peut tomber. No. Quand on dit que Dieu utilise quelqu'un, Quando dicono a volte che Dio c'est utilizza pas lorsqu'il qualcuno, prie et puis les gens non tombent. è perché Voilà, prega toi, il e faut le tomber. persone mettiti giù, mettiti giù. Non è perché c'est le pas ça, persone c'est pas ça le seulement. vedete cadere. Questo non Dieu significa che è il l'utilise. potere di Dio. Dieu Dio l'utilise, utilizza même dans le silence, anche nel silenzio, à bâtir, abbattisce, à construire, si mette a à costruire relever. e a alzare. Ça, c'est la vérité biblique. Questa è la verità biblica. Et cet homme, E questo uomo, ah oui, sì, et derrière un grand homme, dietro un grande uomo il y a une grande c'è femme. una grande donna. Alleluia. Ouais. Sì, Que la grâce de Dieu nous che accompagne. la grazia di Dio sia con voi. Et lorsqu'on refuse E quando rigettiamo de faire sa e volonté, rifiutiamo di fare la sua volontà, d'être soumis à sa di parole, essere sottomessi alla sua si on n'est parola, pas soumis à sa se parole, non siamo sottomessi alla sua parola, ah, eh, on perd le pouvoir, perdiamo ogni potere, on perd l'autorité. perdiamo l'autorità. C'est fini. È finita, C'est fini. è finita. Ouais. Sì. Beaucoup d'hommes de Dieu, Molti uomini di Dio, femmes de Dieu donne di Dio, ont perdu l'autorité. hanno perso la loro autorità. Dieu donne l'autorité. Dio dà l'autorità. Ah oui. Sì, Samson avait l'autorité. Sansone aveva autorità. Samson, Juge, chapitre 16, Giudici, capitolo 16, verset 9 à 20. versetto 9 a 20. Samson avait l'autorité, Sansone aveva l'autorità, mais il a bafoué.
ma ha messo da parte questo. la parole de Dieu. Ha messo da parte la parola di Dio. Dieu lui a dit, Samson, Dio gli disse: Sansone, écoute-moi, ascoltami, on ne doit pas raser ta tête, non enlever les devi, cheveux. non devi tagliare i tuoi capelli. Jamais. Mai. Et à cause de Delilah, E a causa di Dalila, il a tout dit. lui ha disobbedito. Il a désobéi à la voix, à la Ha parole de Dieu. rigettato la voce e la parola di Dio. Fini. È finita. Quand on lui a rasé les cheveux. Quando gli hanno rasato la testa. Vous savez, Sapete? Dieu n'a pas peur de quelqu'un. Dio non ha paura di nessuno. Aucun pasteur. Dieu n'a peur d'aucun Nessun pasteur pastore, et aucun président de Nessun dénomination. presidente. Dieu n'a peur de Dio non personne. ha paura di nessuno, non teme nessuno. On lui a rasé la tête. Quando gli hanno rasato la testa, Et après, Delilah va dire, Dalila gli disse: les Philistins viennent. i filistei sono qui. Il s'est levé. E lui si è alzato. C'est fini. Era finita. L'autorité est partie. La sua autorità lo aveva On l'a abbandonato. saisi L'hanno preso et on a mis un fer au feu. e hanno messo dei ferri nel fuoco, Et c'était rouge. rossi, bollenti, On a mis ardenti, ça sur ses yeux. e lo hanno accecato. Il a crié, Ouah! E lui ha urlato: ah! Il est devenu aveugle. È diventato come cieco. Beaucoup d'hommes de Dieu sont aveugles Molti uomini di Dio oggi sono come ciechi parce que l'autorité est perché partie. l'autorità li ha abbandonati. Ils sont devenus aveugles. Sono diventati ciechi. Beaucoup d'enfants de Dieu sont devenus Molti aveugles. figli di Dio sono come Beaucoup de ciechi. femmes sont devenues aveugles. Molte donne sono come Beaucoup de ciechi jeunes sont devenus aveugles Giovani, à come- cause du péché. a causa del peccato. Fini. È finita. Fini. Finita. L'onction est partie. L'unzione ti ha La abbandonato. puissance est partie. La potenza è partita. Ouais. Sì, Tu veux garder le feu? vuoi vedere il fuoco? Tu veux garder le feu de Dieu? Vuoi vedere il fuoco di Dio? Tu veux garder l'autorité de Vuoi Dieu? custodire l'autorità e il fuoco che Dio ti Tu dà? veux garder la puissance de Dieu? Vuoi custodire la potenza di Dio? Obéis à sa parole. Ubbidisci alla sua parola. È tutto qui. C'est tout. È tutto questo. La prière La preghiera ne peut pas nous amener à obéir à la parole de non Dieu. può portarci a obbedire alla parola di Dio. Moi-même, j'aime la prière, je prie. Io amo la preghiera, Je prego, fais le jeûne, je prie. faccio digiuni e preghiere, Beaucoup. molti, Mais ma il faut que toi-même, tu stesso tu sois obéissant à la devi parole. essere ubbidiente alla parola. Combien de personnes prient Quante persone pregano tanto, et ne sont pas avec Dieu? ma non sono con Dio? Combien? Quanti? Celui qui désobéit à Dieu, Colui che disubbidisce a Dio il perd la protection. perde la protezione. Ouais. Sì, Pas de protection. non c'è più protezione da parte C'est dur, dell'Eterno. hein? È difficile. Dans Josué 7, In Giosuè capitolo 7, verset 1 à 26, versetto 1 fino a 26. il devait attaquer Jéricho. Vediamo che doveva attaccare Gerico. Tout était voué à l'échec. Tutto era stato rimandato. On ne devait rien prendre, Non dovevano prendere niente. absolument rien. Niente. Il y en a qui ont pris de manteau à Caen, Achan ha preso un de mantello, l'argent, le légumes soldi, d'or, beni. et il fallait maintenant aller attaquer une petite ville qu'on appelle Haï. E dovevano andare ad attaccare ora più avanti una città chiamata Ai. Haï était une petite ville, Era una piccola città, 12 000 personnes. solo 12.000 persone. Et quand ils sont partis pour attaquer Ma Haï, quando sono andati ad attaccare Ai, ils ont tué 36 généraux. Généraux. ok, hanno ucciso 36 generali. Haï Ai a chassé le peuple d'Israël. ha cacciato il popolo di Vous Israele. savez, en Israël, Sapete, in Israele ce sont les généraux qui sont en tête. Ce ne sont pas les capitaines, sono les i lieutenants. generali, non sono Les capitani, généraux. sono dei Ils ne generali. restent pas au bureau. Hein. Non rimangono negli uffici. Ils sont dehors, devant. Sono i generali che conducono in battaglia. Donc quand Haï a tué les 36 Quando là, Ai ha ucciso 36 on peut generali dire que c'était des dell'armata di soldats Israele, gradés. potevano dire che Oh, erano grade. dei soldati di alto grado. 36 sont morts. 36 sono morti. Josué Giosuè va aller devant le Seigneur. è andato davanti alla presenza di Dio Pourquoi, Seigneur? e chiese: perché, Signore? Josué était découragé. Era scoraggiato Et Dieu va lui dire, e Dio gli il disse: y a l'interdit parmi vous. ci sono delle cose interdette in mezzo al popolo. Quelqu'un a fait ce que je ne Qualcuno veux pas. ha fatto ciò che è ribellione davanti a me. Ouais. Sì,
quand ils ont testé, E quando hanno cercato, le test est tombé sur Achan. è caduto sulla famiglia di Achan. On lapidé Achan à mort, Hanno lapidato Achan lui a et sa morte famille. e la sua Et famiglia. quand ils sont repartis attaquer Haï, Quando sono tornati per attaccare Ai, ils ont eu la victoire. hanno avuto la vittoria. La désobéissance Questo era causato dalla fait disobbedienza. qu'on perd la victoire. E questo fa sì che quando siamo disobbedienti Siamo perdiamo dans la un vittoria. mondo Siamo in un mondo Où les démons travaillent. dove i demoni lavorano, Dans un monde un mondo où les sorciers dove travaillent. gli stregoni lavorano, Où Satan et ses agents dove Satana e i suoi agenti travaillent. lavorano. Mais Dieu Ma Dio nous a donné ci ha l'autorité. dato l'autorità, Nous a donné le ci ha pouvoir. dato il potere, Nous a donné la ci ha puissance. dato la potenza. Il est écrit, È scritto, voici, ecco, je vous donne. io vi do, Alléluia. Alléluia. Je vous ai donné io vi ho le dato pouvoir il potere de marcher di sur camminare la puissance de l'ennemi, sulla potenza del nemico, de vaincre les esprits di mauvais. vincere gli spiriti Et demoniaci, rien ne va vous nuire. e nulla potrà La farvi, puissance de Dieu est en moi. perché la potenza di Dio La è in puissance me. de Dieu est en La toi. potenza di Dio è in Elle te, est en nous. è in noi. Maintenant, Ora soyons obéissants. dobbiamo essere obbedienti alla parola. È tutto. È tutto. Ouais. Sì, Celui qui désobéit à Dieu, colui che disobbedisce a Dio, alors sì, il peut rester dans les ténèbres. rimane nelle tenebre. Nombre 12, 9 à 16. Numeri capitolo 12 Myriam et Aaron, parla della storia di Miriam e Aaron. ils ont critiqué Moïse. Hanno criticato Mosè. Vous savez, Sapete, je vais descendre voglio scendere pour que tout le monde puisse entendre. affinché tutti ascoltiate quello che sto per Vous dire. savez, Sapete, vous avez vos responsables, avete le una pasteur coppia David, pastorale, son épouse. Davide e sua moglie. Si vous les critiquez, Se voi li criticate, vous restez dans les ténèbres. siete nelle tenebre. Ne critiquez pas un homme de Dieu, n'insultez pas un homme de Dieu. Non criticate, non insultate mai un vero uomo di Dio. Non Non lo è fate. buono. Non è buono. Myriam Miriam était l'aînée. era La quello grande che sœur. si è presa, è la sorella grande più sœur di grande di Moïse. Mosè che si è presa cura di lui. Et ensuite, c'est Aaron. E dopo Aaron Et après Moïse. e poi Moise. Ils ont critiqué Moïse, Lo hanno criticato qu'il a pris une femme éthiopienne. perché ha preso una donna etiope come moglie. Et Dieu a dit, ah bon, E Dio disse, ah sì? vous critiquez mon serviteur Voi state Moïse. criticando il mio servo Ça Mosè. ne vous voit pas. Non vi riguarda. Venez, venez, venez. Venez, Venite qua da me. venez vers la tente. E Dio li chiamò nella tenda. Et il dit, quant à Moïse, E gli disse, riguardo a Mosè, je parle directement à lui. io parlo faccia a faccia con Mosè. Mais quant à vous, Ma in quanto a voi, Myriam et Aaron, Miriam e Aaron, c'est dans les songes, e ad altri profeti e nei sogni, dans vos rêves, nei vostri de sogni, pourquoi vous avez insulté Moïse. che vi parlo. E voi volete criticare Miriam, Mosè. Con quella parlo faccia a Tu faccia. seras frappé de lèpre, Tu sarai colpita, Miriam, dalla lepra. la lèpre blanche. La lepra. Et tout Israël E tutta Israele est resté pendant une semaine sans bouger. sono rimasti per una settimana Parce senza que la muoversi. nuit, les nuées étaient de la lumière. Perché la notte le nuvole erano sopra di loro. Le jour, Il giorno c'était de l'ombre qui les protégeait. era l'ombra che li proteggeva. Et ça, c'est fini. Ed è finita. C'est fini. È finita. Quand tu tombes Quando tu cadi dans les jugements, les critiques des hommes de Dieu, nei giudizi e le critiche verso un vero uomo di Dio, tu restes dans le noir. rimani nelle tenebre. Je vous aime Io vi amo parce que vous aimez la parole de perché vérité. amate la parola della verità. C'est ça là Questo qui va nous amener au ciel. è ciò che ci porterà nel regno dei La cieli. vérité, La verità, la parole. la parola. La vérité, c'est la parole. La verità è la parola, Et c'est ça ed è qui questo va nous amener au che ciel. ci porterà nel regno dei cieli. Questo. Que le Seigneur vous Che il bénisse. Signore vi benedica. Que la grâce de Dieu vous Che accompagne. la grazia di Dio vi accompagni. Je vais appeler les deux musiciens, Voglio chiamare ou bien la pianiste seule. ma anche solo il pianista. Quand je suis Ha venu, detto j'ai che appris que preferisce avere la que la pianista. pianiste s'est mariée. Voilà. Elle Perché est là. ho parlato con il fratello Ah, Nelson. viens avec ton bébé, même avec ton mari. Ho parlato col fratello Nelson che mi ha Il dato la messaggio buona è finito, notizia. il messaggio è Il finito. messaggio è finito. Ouais. Ho parlato col fratello Nelson che mi ha dato la buona notizia Où est la che pianiste avec son Grace mari et leur si è bébé? sposata
E voglio vedere qua suo marito Et bébé, c'est e anche il bébé, loro c'est figlio. Bébé, c'est quoi? I loro L'enfant. due figli, è già nato anche il secondo, non lo sapevo. Un Ok, enfant, là, c'est comment on deux appelle ça? enfants. On appelle ça E comment? voglio sapere i nomi del bambino. Babino. Voilà. Babino. Bambino. Voglio che venite qua davanti. Ah! Oh! Wow! Che allegria, che gioia, Ah, joli Babino. che bel Oh, bambino. Ça, c'est le nouveau. Questo è l'ultimo. Attends. Aspetta che devo scendere. Je vais prendre Babino dans ma main. Voglio prendere il bambino in braccio. Muove il micro. Ah, Oh, Babino. bambino. Bambino, ça va? Bambino. C'est garçon? Sì. Elle, garçon. c'est une fille. Ok, bambina. Fille. Willy, figlio e garçon. Ça, c'est bien. Ok, molto buono. Dieu te bénisse. Che Dio ti benedica. Que Dieu te bénisse. Che Dio ti benedica. Alors, Allora, quand je venais ici, quando venivo qui, on priait pour son mariage. pregavo perché lei si sposasse. Pregavo. Dieu me dit de dire, E Dio mi ha detto di dirgli, voilà, tu vas te marier. lei si Tu sposerà. vas te marier. Si sposerà. Et voilà aujourd'hui. Ed ecco oggi il C'est toi risultato. le mari. Tu sei il marito. Ah, Ok. félicitations. Felice di conoscerti. Voilà. Molti auguri. C'est bien. È molto buono D'accord, questo. maintenant on va prier. Ok, ora pregheremo On va e fare ho il bisogno piano. di te grazie alla tastiera. Alléluia. Alleluia. On va prier. Pregheremo. Ah, c'est bien. Voilà, je veux de l'eau. Bevo un Ah, attimo j'avais une d'acqua. bouteille ici, c'est Oui. ça, c'est pour moi. Ah, donc tu prends ça. Voilà, il faut boire en Italie, même s'il fait froid, il faut boire. On m'a Anche dit se ça. qua per me non fa così caldo, Tu vois, però voglio bere un po'. je prêche, mais il n'y a pas de sueur, Vedi? rien. Predico ma Perché non fa sono froid. neanche sudato, a rispetto da noi che fa molto caldo. Alléluia. Non, je reviendrai ici. Sicuramente tornerò ancora qui. Alléluia. Alors, nous allons prier. Ora pregheremo. Dans un premier temps, In primo tempo, tu vas demander pardon à Dieu. in un primo momento vorrei che ognuno di voi chiedesse Vous savez- perdono al Signore. Demander pardon à Dieu et se repentir sont deux choses différentes. Chiedere perdono a Dio e pentirsi sono due cose La diverse. repentance, c'est se détourner, c'est abandonner. Il c'est ravvedimento laisser. è di abbandonare ciò che facevi. Mais demander pardon, tu peux demander pardon. Et puis Chiedere demain, tu fais. perdono puoi anche dirlo tante volte, ma se non ti ravvedi e non abbandoni, non Donc, vale nous a allons nulla. nous repentir. Quindi vogliamo ravvederci. Tu vas simplement demander à Dieu Semplicemente nel tuo cuore chiederai a Dio de te pardonner di perdonarti, parce que parfois tu n'as pas écouté sa voix. perché a volte non hai ascoltato e obbedito alla sua voce. Parce que parfois tu n'es pas soumis à sa A parole. volte non ti sei sottomesso alla sua parola. Parce que parfois tu as critiqué, tu as jugé. A volte hai criticato o giudicato qualcuno. Parce que parfois A volte tu as mis de côté la volonté de Dieu. hai messo da parte la volontà di Dio. Et tu as fait ce qui te plaît. Hai fatto ciò che gradisce a Tu te. n'as pas fait ce que Dieu veut, Non hai fatto ciò che Dio voleva, mais ce que toi tu veux. ma ciò che volevi tu. On va demander pardon à E Dieu. vogliamo chiedere perdono a Et Dio. moi, je vais me mettre devant Mi metterò qua davanti et vous allez répéter. e ripeterete insieme a me. Je vais les voir d'abord. Sì? Voilà, je vais voir. Ok, Voilà, fait- remettez la lumière, je vais voir. Per favore, se potete mettere la luce qua perché io non vedo. Voilà, tanto vous bene. allez vous tenir debout Vi terrete in piedi perché et levez la main droite. dice che vi vuole vedere bene. Levez la main E droite alzate la seulement. vostra mano destra. Et vous répétez la prière après E Nelson. ripetete la preghiera che il fratello Nelson vi dirà. Seigneur Jésus, Signore Gesù, je viens devant toi. io vengo davanti a te Je te demande pardon. e ti chiedo perdono. Parfois, je ne t'ai pas écouté. A volte non ti ho ascoltato. J'ai mis de côté ta parole. Ho messo da parte la tua parola. J'ai rejeté ta parole. Ho rigettato la tua parola. Pardonne-moi. Perdonami. S'il te plaît, papa, Se puoi, Padre, pardonne-moi. perdonami. Il faut demander à ceux qui filment, ceux qui ont levé les mains pour demander pardon. Ok. Alzate Pardonne-moi. tutti quelli che potete la vostra mano destra alzata. Pardonne-moi. Perdonami, Signore. À partir d'aujourd'hui, A partire da oggi je prends la décision prendo la decisione de te soumettre, de me soumettre à toi. di essere sottomesso a te. Merci Père. Grazie, Padre. Au nom de Nel Jésus. nome di Gesù.
Amen. Amen. Je vais prier. Ora voglio Seigneur, pregare. Signore, merci de pardonner ce peuple. grazie di aver perdonato il tuo popolo. Tu es merveilleux. Sei Tu es meraviglioso, puissant. potente. Pardonne, Papa, Perdona, Padre, toutes les fautes commises. ogni errore commesso. Merci de les laver dans le sang de ton Fils Grazie di Jésus. lavarli nel sangue di Lave-les, Gesù. Seigneur. Lavali, Signore. Purifie-les, Seigneur. Purificali, Au Signore. nom de Nel nome Jésus-Christ. di Gesù Cristo. Amen. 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 Maintenant, je vais prier. Ora voglio pregare. S'il y a des gens ici Se ci sono persone qui qui veulent que Dieu les aide che vuole che Dio li aiuti à avancer a crescere dans l'obéissance nell'obbedienza à sa parole, alla sua parola. venez, je vais prier. Voglio che queste Deve mettere persone una che se lo messa, sentono deve vengano prier. qua davanti. Voglio puis pregare après, il y aura per les tutti requêtes. coloro che vogliono crescere Voilà. nell'ubbidienza verso il Signore. Alléluia, alléluia. Karabashiribede kete manda faida. Karabababababababa. Shiribede kete manda faida. Père, Padre, au nom de nel nome di Jésus-Christ, Gesù elle Cristo, veut marcher selon ta vuole volonté. camminare secondo Que la tua ton volontà. esprit Che l'accompagne. il tuo spirito la Va accompagni. Vai et fais ce que le e Seigneur te fai ciò che il demande. Signore ti chiede. Que la grâce de Dieu Che la grazia t'accompagne. di Dio ti Que sa accompagni. bénédiction soit Che la avec sua toi. benedizione sia Au con nom te. de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Au Cristo. nom de Jésus-Christ. Nel Il faut nome di Gesù l'attraper. Cristo. Au Tenetelo. nom de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Au nom de Cristo. Jésus-Christ. S'il y a des esprits, Se je ci sono commande spiriti à tout che esprit la négatif. tormentano, io Lâche gli prise comando, maintenant. lasciala. Prida saraba. Lasciala. Prida Lasciala. korababa sabaraba. Merci Saint-Esprit. Alleluia. Merci Grazie, pour la Spirito vie de la Santo. sœur. Grazie per la vita Merci di notre questa Dieu. sorella. Qu'elle Grazie, soit Signore. totalement libérée. Che sia libera. Sois libre. Sia libera. Sois libre. Sia Laissez-la libera. s'asseoir si elle veut. Lasciatela Sois sedere. libre. Sois libre. Se vuole sedersi, Sois lasciatela. délivré. Si Dans le libera. nom de Jésus. Nel nome di Au Gesù. nom de Jésus. Nel nome Au di nom de Gesù. Jésus. Nel Au nome nom de Jésus. Sors. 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 Esci. Sors. Esci. Sors. Spiriti che Au la nom de tormentano, Jésus. andate via. Pridas. Nel nome di Gesù. Pridas. Kerebedebedebedebes. Kerebedebedebedebes. Que le Saint-Esprit te Que lo donne Spirito Santo de marcher ti dia. selon la volonté de Dieu. Camminare sotto la Que sua le volontà. Saint-Esprit soit Che avec lo toi. Spirito Santo sia Sois con te. fortifié. Sii Sois fortificata, fortifié. sii Sois fortificata, fortifié. sii Sois fortificata, fortifié. sii Sois fortificata, fortifié. sii Que le fortificata. Saint-Esprit t'accompagne. Que lo Spirito Que Santo ti l'Esprit de Dieu te accompagni. renouvelle. Che lo Spirito Que di Dio l'Esprit ti de Dieu te rinnovi. renouvelle. Che Que ti l'Esprit rinnovi. de Dieu te Che ti renouvelle. rinnovi. Que l'Esprit de Dieu te Che lo renouvelle. Spirito Santo ti Pridas rinnovi. che te manda. Pridas. Karababa siribibi. Korabashaba. Sors. Esci. Sors. Spirito. Sors. Esci. Kaba. Jekete manda faida. Jekete manda faida rabakata. Pridas. Sois libre. Ricevi la liberazione. Sois libre. Sii libero. Sois libre. Sii libero. Et le Saint-Esprit Che lo Spirito va Santo libérer ce jeune homme. libererà questo giovane Et uomo. après cela, E dopo di questo, ce jeune homme sera un homme de Dieu. questo giovane sarà un uomo di Il Dio. va avancer pour les choses spirituelles. Crescerà nel mondo Au spirituale. nom de Jésus. Vous pouvez filmer. Volete filmare? Ouais, ouais. Sì? Dieu va le délivrer. Ricordatevi che questo giovane Sois è libre. liberato. Et le Saint-Esprit E lo Spirito va Santo t'utiliser. lo utilizzerà Au nom de Jésus. nel nome di Gesù. Karabashabarabababa. On a prié. Vous pouvez aller vous asseoir. Per coloro che abbiamo già pregato che possono Péris. sedersi. Au nom de Jésus. Alleluia. Je te bénis pour ta fille. Ti benedico Et per la tant ta vita main di de questa grâce. signora, Et per la tant tua ta main mano de di grâce. grazia. Et La tant ta tua main mano de di grâce. grazia estesa David su est di là. lei. Davide, dove sei Davide? Voilà, oui, voilà. Et- Voilà, vous mettez votre main sur lui, vous priez toujours pour Potete lui. pregare per questo Voilà, giovane reste qua. couché. Voilà, vous priez toujours Rimani pour pure lui. lì tranquillo e potete pregare. Karabababababas. Péris. Saint-Esprit, Spirito Santo, donne à cette dame dai a de questa marcher donna avec toi. di camminare Que le con te. Saint-Esprit soit Che lo avec elle. Spirito Santo sia Dans le con nom lei. de Jésus. Nel nome di Dans Gesù. le nom de Jésus. Nel nome di Dans le Gesù. nom de Jésus. Nel nome di Dans Gesù. le nom de Jésus. Nel nome di Sois Gesù. fortifié. Sii fortificato. Marche selon la parole de Dieu. Cammina secondo la Marche parola di selon Dio. la parole de Dieu. Cammina secondo Que la l'Esprit parola. de Dieu Che lo t'accompagne. Spirito di Dio sia con te. Karabababa sabaraba. Koraba sekete manda faida. Pida rababa. Merci Saint-Esprit. Grazie, Merci Spirito pour ta Santo. grâce. Grazie Merci per la tua notre grazia. Dieu. Merci Grazie, pour ton Signore. amour. Ta grâce Il tuo amore dans la vie de cette e la tua dame. grazia Dans la sulla vie de sua cette vita. dame. Marche selon la Cammina parole de Dieu. secondo la parola di Que Dio. le Saint-Esprit Che lo Spirito Santo te console. ti consoli. Tu as besoin de Hai consolation. bisogno di consolazione. Tu as mi besoin dice. de consolation. Lo Spirito dice Le che hai bisogno Saint-Esprit di va te consolazione. consoler. E lo Spirito Santo ti Au nom de consolerà. Jésus. Nel nome di Gesù. Karaba sabaraba. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Marche selon la parole de Cammina Dieu. secondo
la Que parola di l'Esprit de Dieu Lo Spirito te di Dio visite maintenant. À partir de maintenant, reçois maintenant ricevi cette ora puissance. questa potenza, Cette puissance qui questa potenza va t'amener ti sta à fuir loin du mal e ti et de allontanerà marcher da ogni selon male. la parole de Dieu. E camminerai secondo la parola Karabas, di Dio. Alleluia. Karabas. Merci. Grazie, Seigneur, Signore. je te rends grâce Ti rendo grazie pour ce jeune per homme. questo giovane uomo. Merci notre Dieu Grazie tout-puissant. nostro Dio. Merci de l'accompagner. Grazie di accompagnarlo. Merci de l'accompagner. Grazie di Merci de accompagnarlo. l'assister. Grazie di Merci assisterlo. notre Dieu tout-puissant. Grazie, Signore. Que ton esprit, Che il tuo spirito, esprit de vie, spirito di esprit vita, de grâce, spirito di grazia, l'accompagne maintenant. lo accompagna. Qu'il s'engage Che lui sia pour ingaggiato tes choses, nelle opere del pour tes Signore, choses, nelle opere del pour le Signore, ministère, nel ministero, dans le nom de Jésus, nel nome di Gesù dans le Cristo, nom de Jésus, nel nome di dans Gesù, le nom de Jésus, nel nome di dans Gesù, le nom de Jésus. nel nome di Gesù. Un temps viendra. Un tempo verrà, dice il Signore. Si David est là, il n'a qu'à écouter le Davide, pasteur de l'église. voglio che il pastore anche ascolti. Un temps viendra Un tempo verrà où ça ne sera pas seulement la batterie. dove non sarà soltanto la batteria per Le questo giovane. Saint-Esprit va t'utiliser Lo Spirito Santo ti et utilizzerà tu vas parler de Dieu e predicherai la parola di et Dio. tu vas prêcher. E predicherai la parola di Attends Dio. le moment Aspetta il momento. et c'est certain, E certo, ça va venir. verrà. Ça va venir. Verrà. Il va délier ta langue E lui slegherà la tua lingua, il et tu Signore. vas parler E tu parlerai da parte peur. sua. Senza paura, sans crainte. senza timore. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Karabashe. Alleluia. Merci Seigneur. Kurabak. Ta grâce dans la vie de cet homme. Ta grâce. La tua grazia Amen. è su questa vita. Alleluia. Alleluia. On n'a pas encore prié. Ok, pure. Père, Padre, je te loue pour cette demoiselle. io ti lodo per questa giovane Que ta ragazza. grâce Che la l'accompagne. tua grazia l'accompagni. Ta bénédiction, la tua Seigneur. benedizione l'accompagni. Ta grâce, La Seigneur. tua grazia. Merci notre Dieu. Grazie nostro Révèle-toi Dio. à elle. Rivelati a Révèle-toi lei. à elle. Rivelati Elle a a besoin lei. de te connaître. Ha bisogno di Elle veut conoscerti più avancer dans les eaux profondes. Lei vuole avanzare nelle acque Aide-la, profonde. Seigneur. Tu Aiutala. vois toutes ces questions qu'elle a. Tu vedi Tu tutte vois le toutes sue ces questions qu'elle a. domande. Tu À conosci partir il suo d'aujourd'hui. cuore. A partire da oggi. À partir d'aujourd'hui, A partire da tu oggi. ne seras plus la même Non personne. sarai mai più la Que stessa l'Esprit de Dieu te Lo visite. Spirito di Dio Que ti visita. l'Esprit de Dieu te visite. Lo Spirito Oh, di Dio ti Rabasheke te manda faïda. Fida Rabasheke te manda. Riba Rabasherebe. Merci, Papa, Alleluia. pour ton amour, Grazie Padre pour per il ta tuo grâce amore, per dans la la tua vie de grazia, cette sœur. nella vita di Tu es questa bénie. sorella. Sei benedetta. Et Dieu dit de te dire, Dio ti dice, ma fille, figlia mia, je t'aime. io ti amo. Je ne t'ai point abandonné. Non ti ho abbandonato. Regarde à moi. Guarda verso di me. Je t'aime. Io ti amo. Les gens peuvent te trahir, Le persone possono tradire, mais moi, ma io je ne te trahis non pas. ti tradirò Je mai. t'aime. Io ti amo. Je t'aime, ma Io fille. ti amo, figlia mia. Je suis avec toi. E sono con te. Karabasherebedekete. Que la femme du pasteur vienne, s'il vous plaît. La moglie del pastore può venire, papà. Il faut l'attraper. Et si vous avez un mouchoir, vous nettoyez les larmes. C'est Se ceux puoi, qui. Les larmes, vous avez un mouchoir. avete un fazzoletto che si asciuga le lacrime. Voilà, essuyez ses larmes. Asciugate le sue lacrime. Dieu t'aime. Dio ti ama Voilà, molto. essuyez ses larmes. Essuyez ses larmes. Asciugate le sue Essuyez ses larmes. Dieu t'aime. Oh, Karabashekete manda faïda rabadaba. Au nom de Jésus-Christ, Nel nome di Gesù je Cristo pose ma main sur toi. poso la mia Et mano j'ordonne e ordino à tout esprit, a ogni à tous ceux qui spirito s'opposent che si oppone à ta vie alla spirituelle, tua vita de spirituale lâcher prise. di lasciare la Lâche tua prise. vita. Lâche prise. Lascia la Au sua nom vita de Jésus. nel Lâche. nome di Gesù Lâche. Cristo. Lâche. Lasciala, Karaba. lasciala, Pidas. lasciala, Pidas. lasciala, Pidas. lasciala, Pidas. lasciala, Pidas. lasciala, Pris. lasciala. Sors. Sorti. Kerebebebebebebebes. Alleluia. Kerebebebebebebebes. Kerebebebebebebebes. Kerebebebebebebes. Alleluia. À partir d'aujourd'hui, A partire da il y oggi a un changement radical. cioè, sarà Un un changement cambiamento radical della tua vita. radicale nella sua vita. Korabeperi Kurabaka, sekete. Giude, Kamanasuvia. Sekete mind faila. Alléluia. Au nom de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Cristo. Alléluia. Alleluia. Karabasherebe. Ta grâce, Seigneur, La tua dans la grazia, vie de Signore, cet enfant. è nata. Merci de le bénir. Grazie Merci Signore per de la vita di l'accompagner. Nathan. Grazie Merci di de accompagnarlo, di Au nom de assisterlo. Jésus. Nel nome di Au Gesù. nom de Jésus. Nel nome di Au nom de Gesù. Jésus. Nel nome di Sois Gesù. béni. Sii Sois benedetto fortifié. Nathan. Sii Grandis forte dans la Nathan. connaissance de Dieu. Cresci nella Grandis conoscenza dans la di connaissance Dio. de Dieu. Nella conoscenza Grandis di dans la Dio. connaissance de Dieu. Au nom de Jésus.
Père, Padre, je te loue io ti lodo pour cet homme. per questo À uomo. toi la gloire. A te la gloria. Merci notre Dieu. Grazie nostro Merci Dio. d'être le maître Grazie di essere il maestro de son cœur. del suo cuore. Il va marcher selon ta Lui parole. camminerà secondo la tua C'est parola. un homme, Seigneur. È un uomo, Il va Signore, t'aimer, il va te chercher. che ti amerà molto. Il va marcher selon ta parole. Camminerà secondo la tua parola. Que ta volonté se fasse dans sa E la tua vie. volontà si compirà nella sua Donne-lui, vita. Seigneur, Dagli, Signore, d'être excellent. di essere eccellente, Qu'il excelle che possa dans les crescere choses nelle spirituelles. cose spirituali, Dans le nom de nel Jésus. nome di Qu'il Gesù, soit totalement che sia totalmente consacré à toi. consacrato Au a te, nom de Jésus-Christ. nel nome di Gesù Au Cristo, nom de Jésus-Christ. nel nome di Gesù Cristo. Dieu dit de te dire Dio ti dice qu'il a vu parfois tes pleurs, che la vita a volte è stata dura, il a vu parfois tes douleurs ha visto dei dolori in te, dans le Signore, cœur. nel cuore tuo, Mais il est celui qui pense ma Lui è colui les blessures internes. che guarisce le ferite Les blessures interiori, interne, il les pense. le ferite del cuore. Dio Et Dieu dit de te le dire guarisce e ti dice que tu es son fils tu sei suo figlio bien-aimé. bien amato. Amen. Sei suo figlio ben Araba serebe kataraba ba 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 ba. Korebit keterebe sakantaba. Merci Seigneur Grazie, Signore, pour ta fille. per tua figlia. Au nom de Jésus. Per questa Je donna. prie que ta grâce l'accompagne. Prego che la tua Que grazia ta sia main con de lei. faveur La tua mano soit di sur tuo elle favore siano su di maintenant. lei. À partir d'aujourd'hui, A partire da elle ne oggi sera plus jamais la même. non sarà più la Merci stessa. d'intervenir dans sa Grazie vie. di intervenire nella Merci sua notre vita. Dieu Tout-Puissant. Grazie nostro Signore. Merci de la consoler. Grazie di consolare il Merci suo cuore. d'intervenir. Grazie di intervenire. Merci pour ta consolation. Grazie per la tua Tu dis que tu es celui consolazione. qui console. Dio dice che Tu consola. consoles, tu Tu sei colui consoles. che consola. Merci papa. Grazie Et tu Padre. lis les besoins de son cœur. Tu Tu connais les besoins de son conosci i suoi cœur. bisogni. Oh, merci papa. Grazie Padre. Merci Saint-Esprit. Grazie Spirito Merci Santo. Saint-Esprit. Grazie Spirito Karabashe Santo. ketimana Alleluia. faya. Sois béni. Grazie Dieu Spirito dit de Santo. te dire Dio ti dice, qu'il te connaît. Lui ti conosce, Il te connaît. ti conosce. Laisse-toi entre mes mains. Lasciati interamente nelle mani di Abandonne-toi Dio. à moi. Abbandonati nelle sue Je suis mani. ton Dieu. Lui è il tuo Tu Dio n'as point autre Dieu que e moi. non hai un altro Dio al di fuori Et di je me. suis celui Io sono qui colui te connaît. che ti Je conosce. te connais, ma fille. Ti conosco, figlia Et je mia, ne t'abandonne e pas. non ti abbandonerò. Je ne t'abandonne pas. Io non ti ho Je abbandonato. te connais. Io ti conosco. Alleluia. Karabarababa sekete. Merci, papa, Grazie Padre pour la vie, per la vita la grâce que tu donnes e la grazia à che ta fille dai maintenant. a questa Que ta signora. bénédiction La tua l'accompagne. benedizione Donne sia a con ta lei. fille Dai al tuo de figlio marcher selon ta di parole, camminare nella tua de parola, vivre selon ta di parole. vivere secondo la Dans tua le nom de parola. Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Dans le Cristo. nom de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Dans Cristo. le nom de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Dans le Cristo. nom de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Sois Cristo. fortifié. Sii forte. Amen. Amen. C'est bon, ma maman. Mamma. Maman. When? Bene. Alléluia. Alleluia. Père, Padre, cet homme est entre tes mains questo uomo è nelle tue mani. et je prie dans le nom de E Jésus prego nel nome di que Gesù ta grâce che la tua l'accompagne. grazia lo Merci accompagni. d'être avec lui. Grazie di essere qui con Merci de lui. l'accompagner. Grazie di Merci accompagnarlo. de l'assister. Grazie di assistere. Merci, papa. Grazie Au Padre. nom de Nel nome di Jésus-Christ. Gesù Cristo. Partout où il est, Ovunque lui andrà, accompagne-le. accompagna. À la maison, A casa, au service, al lavoro, partout, Seigneur. ovunque Signore. Merci. Grazie. Parce que tu dis Perché dici que tu as une main invisible. che Dio ha una mano invisibile. La main invisible de Dieu est La avec mano toi. invisibile di Dio è su di te. Et Dieu dit, E Dio dice, beaucoup de choses t'auraient pu arriver. molte cose potevano T'attendere. arrivarti, Mais lui, il a ma bloqué Dio cela. ha impedito che queste cose ti Rends-moi arrivino. grâce. Rendigli Parce grazie que je t'aime. perché ti ama J'ai combattu pour e toi. perché ha combattuto per te Jusqu'à présent, fino ad oggi ma main ne s'éloigne pas e la de sua toi. mano non si è allontanata da te. Lève tes regards. Alza i tuoi occhi Regarde à moi. e guarda verso di J'ai lui. combattu pour ta Ho vie. combattuto per te, Pour ta vie. per la tua vita. Alléluia. Alleluia. Merci Seigneur. Ah. Elle vient d'arriver. Karabasheribikitimana. Te bénissons Seigneur Benediciamo, pour la Signore, vie du pasteur. per la figlia A del toi la pastore e la gloire. pastora, a te la A toi gloria, l'honneur. l'onore, Que ta grâce che la tua l'accompagne. grazia Que ta l'accompagni, bénédiction la tua l'accompagne. benedizione Que ta main se l'accompagni, pose sur elle. la tua mano Ta sia main de su di lei, victoire. la mano di Ta main de vittoria, succès. di Ta successo, main de réussite. la tua mano di Au nom de Jésus-Christ. progressi nel nome Le di Gesù. succès Il successo partout, à l'école, ovunque, a à scuola, l'église. in chiesa, Au nom de nel nome di Jésus-Christ. Gesù Cristo. Père, merci. Padre, grazie. Merci de l'éloigner Grazie di de allontanare da lei certaines mauvaises compagnies. cattive compagnie.
Merci de l'éloigner Grazie perché Dio allontana da te de cattive certaines mauvaises amicizie, compagnies. cattive compagnie. Et tu dis qu'elle est mise à part E Dio ti dice sei messa a parte. Merci papa. Alleluia. Elle va te servir Lei ti servirà comme ses parents. come i suoi genitori. Et même si maintenant E anche se ora on ne voit pas cela, questo ancora non si vede, le temps est à venir. il tempo verrà Et ça va s'accomplir. e lei servirà come i suoi Elle va genitori. aimer le Seigneur Amerà il Signore plus que ses parents. più dei suoi Il genitori. en sera ainsi. Sarà così Au nom de Jésus. nel nome di Gesù. Seigneur, Signore, je mets ma main sur cet homme. sono qui davanti a questo uomo e metto la Il est mano venu devant toi. e davanti a te Je te demande, papa, e ti chiedo, Padre, interviens dans sa vie. intervieni nella sua vita. Merci de le protéger. Grazie di proteggerlo, Merci de le garder. grazie di Au custodirlo nom de nel nome di Jésus-Christ. Gesù Au Cristo. nom de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Cristo. S'il y a une anomalie dans son Se corps, c'è qualche anomalia nel suo corpo, que l'anomalie soit che vaincue. l'anomalia sia vinta, Que le mal soit che vaincu. il male sia Dans vinto le nom de Jésus. nel nome di Gesù, Dans le nom de nel Jésus. nome di Gesù, Dans le nom de Jésus. nel nome di Gesù. Bénis sa vie. Benedici la sua Au vita nom de nel Jésus-Christ. nome di Gesù Cristo. Protège-le. Proteggilo Au nom de Jésus. nel nome di Gesù. Révèle-toi à lui. Rivelati a Au lui nom de Jésus. nel nome di Gesù. Manifeste ta puissance Manifesta la tua dans la vie de potenza cet homme. nella sua vita Au nom de Jésus. nel nome di Gesù. Va. Vai Que la paix de Dieu soit e la avec pace toi. di Dio sia con te. Et Dieu t'aime. Dio ti ama, Dieu est avec toi. Lui è con te. C'est ce qui est important. Questa è la cosa più Ça, importante. c'est important. Questa è la cosa più importante, Il est avec toi. che Lui sia con te. It's bene. Questo è bene. It is fine. It's fine, è bene. Seigneur, je vais demander à David. Davide, ti voglio chiedere, Tu vas m'aider, on va prier pour lui. dobbiamo pregare per lui, Voilà. Pour que tout esprit d'attaque, perché ogni spirito maligno tout che lo sta esprit attaccando, d'accident, di incidenti stradali, quel que soit ce que l'ennemi a préparé qualsiasi cosa il nemico abbia preparato contro pour questo cet homme uomo, soit un échec. sarà un fallimento il piano del nemico, Parce que c'est quelqu'un qui a donné entièrement son cœur à perché Dieu. è un uomo che ha dato il suo cuore interamente al Signore. Et l'ennemi ne combat jamais quelqu'un qui est Il inutile. nemico non combatte mai qualcuno che nell'opera di Dio è inutile. Mais on va prier pour toi Pregheremo per te contre toute forme de maladie. contro ogni forma di attacco del maligno, Quelle que soit une courte maladie qualsiasi sia una malattia, et mort précoce. morte precoce, qualsiasi No. attacco del nemico. C'est ce que Dieu te montre. Dio mi sta mostrando On questo. va prier pour ça. Pregheremo per questo. Per Voglio amore, abbracciarti e Davide mi porrà le mani su di scattando te. quel che si era Nel nome di Gesù perso. Stendi la tua mano di grazia nella vita di questo uomo. Proteggilo, custodiscilo. Sì, Signore. Il suo cuore è interamente a te. Il nemico vuole attaccarlo, ma è vinto. I piani del nemico sono distrutti. Sono distrutti. Tu terrai e vivrai nel nome di Gesù. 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 Che la pace di Cristo venga a te e la gioia venga nel tuo cuore. Lo Spirito Santo ti consoli. Ti consoli. Lo Spirito Santo ti rinnovi. Ti rinnovi. Dichiaro il potere Urabakanchuile kamanasuvia. del Alleluia. sangue di Cristo. Grazie, Padre. Sì. Dio dice, dirti, figlio mio, non avere paura. Non avere paura. Alleluia. Non avere paura, ti dice. Il Signore ti dice non avere paura. Non avere paura. Io sono il tuo Dio Et je suis sur le point e sono sul punto di fare nuove cose nella tua vita. Alleluia, farò nuove cose nella tua vita. Farò nuove cose nella tua vita. Non avere paura. Non temere. Io sono Dio. Io sono Dio. Non sono un uomo per mentire. Per mentire. Kurabakachuile kamanasuvia. Manchoriande fasi. Grazie per la vita che gli dai. Alleluia. Sangue di Cristo. Dio ti ama tanto. Sono stato Va bene. pulito e Dio lo ama tanto. per il tuo prezioso sangue. Karababababababababa. Alleluia.
Seigneur, je Signore, mets ma main sur ta metto fille. le mani su tua Au figlia. nom de Jésus-Christ, Nel nome di Gesù Cristo. donne-lui de marcher Dagli di selon ta camminare parole, nella tua parola, selon ta volonté. nella tua volontà. Et je commande Io comando à tout esprit a ogni qui ne spirito glorifie pas son nom che non glorifica il de tuo lâcher nome, prise di maintenant. lasciarla, di Libère sa vie. tormentarla Libère. C'è e potenza che sia libera da questi tormenti. Alleluia. Perish. nel suo sangue. Perish. Alleluia. Ah, C'è merci, potenza papa. Grazie, solo Padre. que la vie, Che la vita, que la grâce che la grazia soit ton partage. sia una condivisione per te T'accompagne maintenant. e ti accompagnerà. Dans le nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Dans le nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Dans le nom de Jésus. Nel nome di Dans Gesù. le nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Amen. del suo sangue. Père, Padre, C'è tu la potenza connais. la solo conosci. Elle est à l'église il y a longtemps. Da molto tempo è qui in chiesa con Je Davide. prie maintenant Prego ora que ta volonté che la tua volontà se fasse dans sa vie. sia fatta nella sua Merci vita. de la consoler. Grazie di consolare il suo Merci cuore d'être avec elle. e di essere con Dans lei. le nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Seigneur, Signore, que le feu de ton che il esprit fuoco del tuo spirito prenne son cœur. prenda il suo Que cuore. le feu de Il l'esprit fuoco dello spirito prenne son cœur. prenda il suo cuore. Son cœur entier. Il suo cuore intero, Son cœur entier. Que interamente. les talents. Che i talenti, Attrapez-la. Que les talents tenetela, que tu as mis aiutatela. en elle I talenti e i doni che hai se messo in lei réveille maintenant. si risveglino Au ora nom de Gesù nel nome di Cristo. Gesù Cristo. Kaba. Pinos. potere del suo Pinos. Che ti manda faidari, che ti manda raba. sangue. Sheketebe. E nel Sheketebe. del suo sangue i bambini. Ma fille, Figlia, regarde à moi. riguarda verso di me. In Gesù e nel Mon amour pour toi Il mio amore per te n'a pas de limite. non ha limiti. c'è potenza Écoute-moi. solo Ascoltami, in Gesù e nel potere Relève-toi. del rialzati, sangue. Marche. cammina, Reprends le bâton. riprendi il bastone, Reprends le bâton. riprendi il bastone. La vittoria, lui ci Merci, ha dato Seigneur. libero Grazie Signore. Amen. solo. Seigneur, je te prie pour cet homme. Signore, ti prego per questo uomo, Dans le nom de Jésus. nel nome di Gesù, Que ta grâce che la tua l'accompagne. grazia lo accompagni. Merci d'être avec lui. Grazie di essere con lui, Merci de l'accompagner. grazie di accompagnarlo, Merci de le visiter. grazie di Merci visitarlo, de permettre di qu'il permettere marche selon ta che volonté. cammini secondo la tua Au nom parola. di Gesù Nel Cristo. nome di Gesù Cristo. Père, Padre, à toi la gloire. a te la gloria. Tu sais pourquoi il est là. Sai perché lui è Merci qui. de lui ouvrir des portes. Grazie per aprire delle Que porte les portes davanti. soient grandement ouvertes Le devant porte toi. siano aperte davanti Que a la te. bénédiction E soit la réelle benedizione di Dio dans sia ta vie reale nella tua maintenant. vita. Mon ami, A partire da ora, garde le courage. custodisci il coraggio. Et le Seigneur me dit de te Il dire, Signore ti dice, avance, avanza, avance, avanza, avance, avanza, avance, avanza, avance, avanza, avance. avanza. Amen. Amen. Père, Padre, je te loue pour cet homme. ti lodo per questo uomo. Merci parce que tu es Dieu, Grazie perché sei il suo Tu Dio. l'aimes. Tu lo ami, tu es merveilleux. sei Que meraviglioso. la gloire te Che revienne. la gloria venga a te, Bénissons Signore. pour sa Ti vie. benediciamo per la vita Merci di pour questo toute uomo. délivrance. Grazie per ogni Merci pour liberazione, toute guérison per ogni guarigione Dans che le gli hai cœur. dato nel cuore, dans sa vie nella sua vita physique fisica et e spirituelle. spirituale. Au nom de Jésus, Nel nome di Gesù, que la main de Dieu che la mano di soit Dio étendue sia maintenant stesa sur ora ta vie. sulla tua vita Que Dieu fasse de e toi che Dio faccia di te son grand homme de Dieu. un grande uomo Que di Dieu Dio. te bénisse. Che Dio ti Au benedica nom de nel Jésus. nome di Gesù. Amen. Amen. C'è potenza solo Merci pour la maman. Grazie per questa donna. Te bénissons Ti benediciamo pour qui elle est, per chi lei è, pour son cœur. per il suo cuore. Tu dis qu'elle a un cœur E ouvert, tu mi dici che lei ha un cuore aperto, un Signore. cœur qui aime, Un cuore che ama. mais tu demandes simplement Ma tu gli chiedi soltanto de pardonner, di perdonare. de pardonner. Di perdonare. Les gens certainement t'ont blessé, Qualcuno ti ha ferito. des hommes t'ont blessé, Un uomo o qualcuno ti ha des ferito. femmes t'ont blessé, Persone che possono averti même des ferito. enfants t'ont blessé. Magari possono essere anche un Et figlio che des ti gens ferisce. n'ont pas fait ce que tu voulais. E qualcuno può non aver fatto ciò che ti piaceva. Alors que tu as un cœur large, E tu hai un cuore grande. tu as un cœur Hai un d'amour. cuore di amore. Dieu dit, Ma Dio ti dice, pardonne-les. perdona queste Moi je persone. t'aime, Io ti amo je ne t'abandonne e pas. non ti abbandono. Je ne E t'abandonne non ti pas. abbandono. Alléluia. Alleluia. La femme du pasteur est là. La moglie di Davide, portami Voilà, venez. più a Voilà. fondo. vuoi venire qua per favore? Elle est là. Elle Prendila. a un Prendi cœur la mia grand. Ha un cuore grande lei. mano e non lasciarla andare mai. Voilà, elle a un cœur large. Ha un cuore grande lei. Mais
trahi et trompé par les gens. ma è stata tradita nella sua fiducia dalle persone. Ouais. Donnez un mouchoir pour essuyer les larmes. Qualcuno ha un fazzoletto per questa Pour signora, essuyer les larmes. così può asciugare i suoi occhi. Portami Alleluia. con te più a fondo. Seigneur, David et Pauline sont entre tes mains. Karaba. Sekete manda faida. Seigneur notre Dieu tout-puissant, Signore nostro Dio onnipotente, tu vois leur cœur tu vedi il loro cuore, prêt à te servir. pronto a servirti. Seigneur, s'il te plaît, Signore, se gradisci, je te prie, io ti prego, merci de leur pardonner. grazie di perdonarli. Ouvre les portes. Apri delle porte À partir de a maintenant, partire da ora. merci de les permettre Grazie di permettere d'avoir des enfants. di avere dei figli. Qu'est-ce qui bloque cela? Cos'è che sta bloccando, Signore, partir questa d'aujourd'hui, benedizione? A partire da Au oggi, nom de Jésus, nel nome di Gesù, je brise io prego tout blocage, per ogni bloccaggio, toute attaque. ogni attacco dans o le monde des impedimento ténèbres nel mondo maintenant. delle Je tenebre. proclame Io proclamo que vous enfanterez au nom de che Jésus. voi avrete figli, Que vous enfanterez au nom de che Jésus. voi avrete Que vous figli, enfanterez au nom de Jésus. avrete figli Che nel le nome di porte Gesù, s'ouvrent che le maintenant. porte si aprano. Pridas, Non lasciarla andare mai. esprit de mort. Spirito di morte, Esprit de mort. spirito di morte, Esprit de mort. spirito di morte. Lâche. Lascia la sua vita. Alléluia. Con te Pridas. di la mia mano. Kaba. Non lasciarla Kaba. mai. Presa cantamanda seribi. Merci. Grazie, Signore. À la place de la mort, Invece della morte, dis que tu donnes la vie. Dio ti dà la vita. Si tu donnes la vie, E se Dio ti dà la vita, il y a la procréation. che ci sia La procreazione. procréation dans la vie de David, Procreazione nella vita di la Davide vita di Pauline. e Pauline. dans la vie de David, dans la vie de Pauline. Merci. Le Saint-Esprit dit, Lo Spirito Santo vi dice: pardonnez. perdonate. Pardonnez à tous ceux qui vous ont offensé, Perdonate chiunque vi abbia offeso. à tous ceux qui vous ont fait du mal, Amo mio à tous ceux qui vous ont fait du mal. Coloro che vi hanno fatto del male, perdonate. Pardonnez. Perdonateli. Appelez-leur, Chiamateli dites que vous avez pardonné e perdonate. et pardonnez. Perdonate. Dieu Dio est en train de frayer un chemin sta creando un cammino devant vous. davanti a Qu'il en voi. soit ainsi. Che sia Au così. nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Tristezza hai cancellato, la mia vita hai cambiato, nuove vesti mi hai donato, mi hai unto il mio capo, Manasseh. mi hai posto alla tua mensa, come un padre mi hai Giosuè, bramato, come il tuo nome è Giosuè nella tempesta, e sarai come il Giosuè della Bibbia. dalla prova. Sarai qualcuno che non avrà paura, qualcuno che condurrà, che sia anche nelle cose fuori dal ministero. Dio ti dà la leadership. La leadership è in te, nel nome di Gesù. E sto vedendo nei tempi a venire, magari in un lavoro o in chiesa anche, Dio ti dà da essere un leader. Ha messo la responsabilità su di te. E quando sarà venuto il tempo, ovunque tu sarai, ti proporranno di essere responsabile di qualcosa. Ma per il momento nessuno può ancora vederlo, ma Dio è colui che vede il futuro. Manasseh, che la grazia di Dio ti accompagni, che tu possa crescere nella conoscenza e che tu possa diventare più di tuo padre e tua madre. Manasseh, sii benedetto nel nome di Gesù. Amen. Loro che sono rimasti per ultimi, nessuno sa perché sono responsabili.
ho detto a lui che voi siete responsabili qua, che collaborate con Davide. Voi due siete fratelli, vero? Tuo marito. Ok. Tutti coloro che... Per Andrea ha già pregato. Il marito di... Ok. Coloro che sono qua nella regia, Ok, sì. Che pregherà per voi adesso. Come un'equipe che collabora con il pastore. Signore nostro Padre e nostro Dio, Au nom de Jésus, nel nome di Gesù, je te prie pour les io ti collaborateurs prego per de questi David. collaboratori di Davide e Esther. Merci parce que tu donnes d'être fidèle à Grazie David. perché gli hai dato di essere fedeli a questa coppia Lorsque pastorale. Josué Quando Giosuè servait Dieu auprès de Moïse, prese la leadership dopo Mosè ed era con la Mosè, Bible dit la Bibbia dice Josué, serviteur de Moïse. che in quanto Giosuè era con Mosè, lui era servitore di Mosè. Donc, lorsqu'il a servi Moïse, Quando ha servito Mosè, alors il a pu servir Dieu. dopo è stato lui leader e serviva Et vous Dio. êtes les responsables. Siete dei responsabili Et vous servez David. e servite Et Davide, en servant David, e servendo Davide e Esther servez Dieu state également. servendo ugualmente a Dio. merci Seigneur. Grazie Signore. Dieu me parle Dio mi parla de la fidélité. della fedeltà. Vous avez un cœur ou des cœurs fidèles. Avete dei cuori fedeli, Fidèles à l'homme de Dieu. fedeli all'uomo di Dio. Et Dieu dit, E Dio dice, marchez ainsi. camminate così, Marchez dans la fidélité. continuate a essere fedeli, Car je suis un Dieu fidèle. perché io sono un Dio fedele Et je vous connais. e vi conosco, Je vous vois. vi vedo, Je lis tout. leggo ogni cosa nel Ce qui vostro est cuore. écrit sur le cœur. Tutto ciò che è scritto nel vostro Sur cuore, vos cœurs. nel vostro cuore. Je suis celui qui lit. Gesù è colui che legge i nostri Merci cuori. papa. Grazie À Padre, toi la gloire. a te la Que gloria, ta fidélité e ta fedeltà, accompagne ces la tua fedeltà serviteurs. accompagni questi Je mets servi. ma main sur eux. Metto la mano su di loro. Merci Saint-Esprit. Grazie Spirito Dieu Santo. te donne Dio ti dà parfois des paroles, a volte des parole révélations di rivelazione pendant ton sommeil. nei tuoi sogni. Ne pense pas que ce soit des cauchemars. Non pensare che sono soltanto Ça vient sogni. de Dieu, ça vient de Dio ti Dieu. parla molte volte nei Dieu te sogni. parle dans ton sommeil. Ti parla. Que la fidélité La fedeltà t'accompagne ti accompagna à partir d'aujourd'hui. a partire da oggi. Sois béni. Sii benedetto. À partir d'aujourd'hui, A partire da oggi, que la fidélité la fedeltà de l'Éternel dell'Eterno t'accompagne. ti accompagna. Sois béni Sii benedetto. au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. À partir d'aujourd'hui, A partire que da la oggi fidélité la de fedeltà Dieu di t'accompagne. Dio ti Au accompagna. nom de Jésus, Nel nome di Gesù. que sa grâce La sua grazia soit avec toi. sia con Tu te. as un cœur Hai un cuore grandement ouvert molto aperto pour les choses de Dieu. per le cose spirituali Qu'il en di soit Dio, ainsi, e che sia au nom così de Jésus-Christ. nel nome di Gesù Cristo. Que la grâce de Dieu La grazia di Dio t'accompagne. ti accompagna, Que la fidélité la fedeltà t'accompagne ti accompagna dans le nom de Jésus. nel nome di Gesù. Au nom de Nel nome di Jésus. Sois Gesù. béni. Sii benedetto. Amina. Ah, la dernière. Avec ces petits amis. Seigneur, je te rends grâce pour ta Ti fille. chiediamo grazie per questa Merci giovane, pour ton amour, grazie per il tuo pour amore, ta per la bénédiction, tua ta benedizione, grâce. la tua grazia. Merci, Papa. Grazie Padre, Que ta main de grâce soit avec la tua mano elle. di grazia sia con lei. Merci de la garder. Grazie di Merci custodirla de la protéger. e di proteggerla Dans le nom de Jésus. nel nome di Gesù. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Nel nome Jésus. di Gesù, Tu abbraccia. la prends. Tu la prendi. Et le mal dans le corps il male che può avere nel suo que cuore, l'ennemi veut faire che venir. il nemico vuole far venire. Le mal n'est pas là. Il male non è qui Et la maladie n'est pas là. e la malattia non sarà, Mais l'ennemi, ma il nemico. la parole de Dieu déclare La parola di Dio dichiara qu'il est c'est-à-dire celui qui calomnie les frères et les sœurs. che colui che mette calunnia contro fratelli e sorelle, Ce mal ne viendra pas. questo male non verrà, Tu seras en bonne santé perché lui ti custodirà. jusqu'à ta vieillesse. Avrai buona salute fino alla Jusqu'à vecchiaia. ta vieillesse. Fino alla vecchiaia. Rien ne va t'arriver. Niente ti arriverà. Dans le nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Rien ne va t'arriver. Niente ti Au arriverà. nom de Nel Jésus-Christ. nome di Gesù Le Cristo. mal est vaincu. Il male è Je vinto. prends autorité Io prendo contre autorità les plans diaboliques. contro ogni piano diabolico. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Merci, Papa. Grazie Padre. Merci de la bénir. Grazie di benedirla. Merci de la garder. Grazie di Merci de la custodirla. protéger. Grazie di proteggerla. Merci.
Grazie. Le Seigneur Il dit Signore ti dice qu'il est celui qui débloque. che Lui è colui che sblocca Ce qui semblait être dur, tutto quello che sembrava difficile. il débloque cela. Lui sblocca ogni Parce qu'il est situazione. Dieu, Perché Lui è il Dio, est fidèle, è fedele il t'aime. e ti ama. Et tout ce que l'ennemi avait préparé E tutto ciò che il nemico aveva preparato contre ta vie, contro la tua vita, à partir a d'aujourd'hui, partire da ora, cela est échoué. questo è un fallimento Son per il plan nemico. est échoué. Il suo piano è distrutto Au nom de nel Jésus. nome di Gesù. Amen. Amen. Ah, Amen. ah, ah. Dieu l'aime. Dio ti ama tanto, Comme come a tutti voi. tu allais aller faire des examens. Volevi andare a fare degli esami On va dire que tu as ça. e On va dire que tu as telle maladie. forse potrai fare un esame e ti diranno che c'è una malattia. Mais Dieu dit, Ma Dio dice, c'est fini. la malattia è finita. Elle n'a pas ça déjà dans le corps. Lui ti sta chiedendo, per caso hai già fatto un esame e ti hanno detto che sei malata? No? Ah ben, Ok. c'est fini. Il dit, elle n'a pas ça. No. Elle n'avait pas ça. Elle n'avait pas ça. Voilà, rien. Voilà, un de ces matins, elle allait aller faire un examen. Et on va dire, ah, tu as ça. Ok. Lui ha detto che nel futuro potresti andare a fare degli esami e un medico potrà dirti che c'è qualcosa che non va. Mais Dieu dit, Ma Dio ti dice, finito. è finito. Non ci sarà nulla. Guarisci ancora. Alleluia. Pregherà per la coppia pastorale. Alleluia. Ok, nel nome di Gesù pregherò per voi. Seigneur Jésus, Signore Gesù, je te confie le couple ti confido pastoral. questa coppia pastorale. Merci parce que tu les as appelés dès le sein maternel. Grazie perché dal seno materno li hai scelti, Tu les connais. li conosci, Que ta grâce les la tua accompagne. grazia li accompagni, Que ta vie les accompagne. che la tua vita sia con Que loro, le succès les il accompagne. successo, Parce qu'ils sont en toi, perché sono con te ils ont déjà le e succès. hanno già il successo, Ils ont déjà la hanno victoire. già la vittoria. Je te prie au nom de E io Jésus. ti prego nel nome di Gesù, Bénis leur ministère. benedici il loro ministero, Tends leur ministère. stendi i loro limiti, Dans le nom de nel Jésus. nome di Gesù, Dans le nom de nel nome di Jésus. Gesù, Dans le nom de nel Jésus. nome di Gesù, Particulièrement particolarmente David. per Davide. Je prie, Io Seigneur, prego, Signore, tu es un homme che è un uomo qui va voyager, che viaggerà, aller et venir andare e tornare à cause de ta parole. per la tua parola, Qu'il en soit che ainsi. sia così. Merci, Papa, Grazie Padre, pour qui il est, per chi Lui è, le zèle qu'il a pour il toi. zelo, lo zelo che ha per zelo che ha te, lo per zelo toi. che ha per te. Il t'aime, Seigneur. Lui ti ama, Que ta Signore, bénédiction e la tua l'accompagne. benedizione lo Et je accompagna. prie pour son épouse, Prego per la sua moglie Esther, femme, Seigneur, questa donna, qui a Signore, un ministère che ha un pastoral. ministero pastorale. Merci de l'aider. Grazie di Merci aiutarla, de l'accompagner. grazie di accompagnarla, Merci de l'équiper. grazie di Que ta bénédiction dargli doni e soit talenti. sur eux. La tua benedizione Au sia nom de su di lei, Jésus. nel nome di Au Gesù, nom de Jésus. nel nome di Gesù, Au nom de Jésus. nel nome di Merci, Gesù. Papa. Grazie Padre Leur vie. per la loro vita, Au nom de Jésus. nel nome di Gesù. Amen. Amen. Alleluia. Viaggerai e anche lui viaggerai al territorio. Lui dice, credo che sono almeno 9 anni. Dio tu sei fedele. Alleluia. Mentre il pastore stava pregando per quel giovane lì, quel giovane che è col cappellino, Dio mi ha dato una parola profetica per te. Io nel mio passato ho fatto cose molto brutte, ho vissuto nella criminalità, ho passato momenti difficili, ma il Signore un giorno mi ha chiamato a servirlo. Sono passati tanti anni e il Signore ha iniziato a usarmi potentemente per la sua gloria. E quando ti ho visto lì e Lui ha pregato per te, il Signore mi ha detto: come ho chiamato te, io chiamo quel giovane e lui mi servirà. C'è una grande unzione sulla tua vita. Non lasciare che nulla possa fermarti. Non lasciare che le amicizie fuori da qui possano influenzarti, perché Gesù è il cammino, la verità e la vita. Dio ti darà un giorno dove tu sarai sui pulpiti a servirlo, a
predicare la sua parola e ti userà come un grande evangelista, qualcuno che porterà a lui le anime. Amen. Questo è quello che il Signore ha fatto con me. Sono uscito dal mondo del crimine e oggi molti amici che erano con me si sono convertiti. Ieri sono stato al matrimonio di uno di questi miei amici ed ero il suo testimone davanti a Dio per aver avuto la grazia di averlo evangelizzato, e oggi anche lui è stato chiamato a servire il Signore. Custodisci questa parola nel tuo cuore. Amen. Amen. Merci. Merci. Et Amen. Dieu a dit, et lui m'a dit que 2 semaines se sont passées, que Dieu a donné la même parole à travers de David a lui. C'era molto forte nel mio cuore questa maintenant, parola. à vous de prier. À vous Ora de prier chiederò pour a moi. voi di pregare per me. Voilà, priez pour moi. Pregate per me. Et les deux là vont E i due venir pastori saranno qui et prieront pour moi. e pregheranno per Tout le me. monde prie. Tutti vi chiedo, pregate per me. Alleluia. Voilà, c'est fini. Ho Ce soir, finito. je serai à Turin ce soir. Questa sera sarò a Torino Je prêcherai à Turin. e predicherò a Torino. Que la grâce de Dieu vous Che la accompagne. grazia di Dio vi accompagni. Merci à David. Grazie a Davide. Amen. Facciamo un applauso allo Spirito Santo. Alleluia. Alleluia. Dio è buono. Dio conferma. Dio parla. Lasciate che vi dica una cosa. Quello che questo uomo ha predicato questa mattina, parlando del peccato di Achan, dello spirito di Saul, di Gerico. Io ho fatto una riunione, ho parlato di questi demoni che si sono alzati contro questa città, che Dio me li aveva mostrati, e io ho detto al team di questo ministero: dobbiamo pregare contro questi demoni. Lui ha confermato ogni parola, ogni parola. La Bibbia dice che Dio non fa nulla senza rivelare servi e profeti. Alleluia, alleluia. Ora è il tempo che dobbiamo benedire il Signore. E tu, caro evangelista, la Bibbia dice che quando una parola è confermata 2 volte in breve tempo, perché la cosa è accelerata, è accelerata, è accelerata, è accelerata, è accelerata. Amen. Siamo pronti a seminare nella casa di Dio? Facciamo un canto di lode. Vedo una piccola Venite danzando, nuvola della misura della mano di un uomo, e questo è il segno che la sua gloria scenderà. Io vedo una piccola nuvola della misura della mano di un uomo, e questo è il segno che la sua gloria scenderà. Io vedo una piccola nuvola della misura della mano di un uomo,